E ringrazio Maria Grazia Seren, che è collegata con noi, vicepresidente e direttore artistico Associazione Ecce Gratum Giovani Musicisti Veneti Città di Treviso, perché se avete sentito questa bellissima musica con questi musicisti è proprio grazie a Maria Grazia Seren, che poi vedremo anche la locandina di questa importante attività, e facciamo vedere anche i giovani, quelli bravi, quelli impegnati, quelli che cercano di dare il meglio di se stessi, perché dobbiamo dare esempi positivi. Grazie a Maria Grazia Seren, ringrazio anche Rosanna Concetti, vice sindaco di Noventa di Piave, Partito Democratico, che si occupa poi di tantissime cose col suo assessorato, dal bilancio, attività politiche, giovanili, grandi eventi, ambiente, perciò di tutto e di più. Però visto, grazie anche all'assessore, visto che abbiamo aperto con questo concerto al Teatro del Monaco bellissimo, sentiamo cosa ci racconta Maria Grazia Seren di questi giovani musicisti, di questi talenti che abbiamo, che forse dobbiamo ascoltare di più questi ragazzi. Prego. Buongiorno e grazie per averci invitato. Allora, l'Orchestra dei Giovani Musicisti Veneti ha compiuto da poco 20 anni, quindi sono 20 anni che è in attività nella provincia di Treviso, ma i ragazzi che ne fanno parte provengono da tutto il nord-est, sono circa 80, in questi 20 anni ne sono passati più di 1000. Pensate. Dove i ragazzi lavorano solitamente alla domenica, quindi sono doppiamente bravi perché facciamo prove alla domenica. E in occasione di queste prove noi prepariamo gli eventi che poi proponiamo durante l'anno, come quello che avete visto adesso al Teatro dal Monaco. Recentemente abbiamo lavorato su Pinocchio perché abbiamo ritenuto che Pinocchio fosse un libro da rileggere anche dal punto di vista musicale, e quindi abbiamo fatto questo lavoro che è partito l'anno scorso in occasione del campo estivo, dove questi ragazzi si trovano per 7 giorni di comunità musicale, diciamo così, e lavoriamo su dei progetti che ogni anno, a seconda degli eventi oppure se c'è qualche ricorrenza, noi prepariamo. Diciamo che ogni anno poi l'orchestra si allarga perché quelli più grandi escono e ci sono le audizioni e entrano quelli più giovani. Allora, intanto io vorrei anche salutare Maria Grazia Seren, un grande amico, che è Tullio Giacomini, perché se io sono riuscita a conoscere, a contattare questa signora, questa gentile signora, è perché Tullio mi ha messo in contatto, perciò io ringrazierei questo uomo che si è impegnato anche tantissimo per cercare anche di dare dei messaggi a questi giovani, ma non solo, anche i diversamente agili come li chiamo io, perciò un grande abbraccio a Tullio Giacomini che se lo merita tutto. Sentiamo anche l'assessore come commenta, l'assessore Concetti, questa bellissima iniziativa, queste tante iniziative. Avete sentito, più di 1000 giovani sono passati nei musicisti veneti. Prego. Bene, buongiorno a tutti, buongiorno al Presidente Seren e buongiorno anche a Mirella Tuzzato e a tutti voi. Allora, un concerto che raccoglie al proprio interno tutti i ragazzi giovani, i giovani talenti, penso sia una grande occasione. Esaltiamo, è vero, diceva bene prima la giornalista Tuzzato, esaltiamo spesso solo le situazioni negative, contrariamente bisogna avere anche la capacità di evidenziare quelle che sono i talenti, le capacità, le professionalità e metterli in luce, fare in modo che questi talenti abbiano uno spazio, un contesto di esibizione, di propria notorietà, ma anche di visibilità. Ed è importante, di stimolo anche per tutti gli altri giovani. Per cui grazie per questa azione che state facendo. Abbiamo in linea Antonio da Padova. Ciao Antonio. Buongiorno Mirella e buongiorno anche agli ospiti. È stata una bella sveglia stamattina sentire come si chiama, la storia di West, Morricone. Di Morricone. Diciamo che era un periodo bello, quello degli anni 80-70. Io mi ricordo che avevo anche uno stereo e alla mattina, di giorno, comunque quando la radio trasmetteva i programmi tipo il Cantagiro, il Festival Bar,
e io andavo a comprare i dischi, perché i dischi, se tu volevi ascoltare una canzone, dovevi per forza comprarti i dischi LP e 45 giri, me lo ricordo. Adesso questo non c'è più, perché? Perché c'è il digitale. Praticamente tu fai una canzone o fai comunque un motivo musicale, questo va a finire nel digitale e tutti quanti se lo possono scaricare con internet e si masterizzano i CD. Ma il digitale non è mica stato un disastro per gli artisti. Tutti questi artisti, che io mi ricordo, i Pink Floyd, i Purple, i Bee Gees, i Rolling Stone, e c'erano gli ABBA, gli Urana Hip, tutti questi gruppi musicali che erano artisti, perché la musica una volta era stupenda, è stata rovinata col digitale. Praticamente tu non sei più obbligato a comprarti i dischi, perché tanto ce li hai tutti i giorni sul digitale, sul computer, e non è giusto. Io odio questo periodo, il digitale per me ha rovinato il mondo, specialmente quello musicale. Buongiorno e grazie. Eppure ti do una bella notizia, perché gli appassionati di vinile stanno sempre aumentando, sempre di più, hanno dei numeri veramente incredibili, perciò un po' alla volta forse se riusciamo a fare anche qualche passo indietro e ricordare i bei tempi, come ha detto Antonio, questa curiosità, questa voglia di andare a prendere un disco. Come commenta Maria Grazia Seren veramente anche questo sfogo, diciamo, del nostro Antonio da Padova? Guardi, diciamo che il nostro campo è completamente, esula un po' da questo, dico anche per fortuna, perché noi facendo musica sempre dal vivo in acustico, diciamo che lo sentiamo meno, forse per chi come quel signore appunto amava questi gruppi, adesso trovarsi in digitale forse la cosa non è così piacevole, mentre diciamo per noi come orchestra dal vivo sentiamo meno questo momento, ecco. Però mi scusi Seren, ma perché si fa così poca musica anche nelle scuole? Non in tutte, in certe scuole. Perché io faccio anche delle interviste, mi sono recata anche all'interno delle scuole e questi auditori sono diventati magazzini. Io sono rimasta allibita di quello che ho visto, mentre ci sono i ragazzi, specialmente i ragazzi, che chiedono un dopo scuola diverso. Allora cerchiamo intanto, anche se sono 5, cerchiamo di prendere quei 5 e di vedere cosa si può fare nel pomeriggio. Cosa dice, Assessore, lei che si occupa anche di politiche giovanili? Vogliamo ascoltare questi giovani, iniziare anche con pochi, magari poi con passaparola, visto che loro fanno i gruppi, diventeranno di più? Allora, io penso che la musica sia veramente un veicolo di comunicazione, una modalità di comunicare anche fra i giovani in maniera molto più diretta e li accomuna e li avvicina. Per cui sinceramente ritengo anche opportuno che si creino spazi e contesti in cui la musica possa essere veramente un momento di raccordo, di ritrovamento e di interesse comune. E quindi può essere che, sono favorevole al fatto che all'interno delle scuole, in una fase di doposcuola, ci possa essere. Nel comune di Noventa, io so che noi abbiamo soltanto, non abbiamo scuole superiori, per cui abbiamo solo un istituto comprensivo, però di fatto abbiamo avuto insegnanti di musica che comunque hanno avvicinato e hanno creato un concerto finale, raccogliendo proprio tutta la scuola e raccogliendo tutti i ragazzi e mettendoli nelle condizioni di avvicinarsi a uno strumento musicale, e quindi questo penso sia stata veramente un'ottima occasione per loro. Poi quello che può avere l'interesse più profondo lo continua e lo approfondisce in altre modalità. Abbiamo anche una sala insonorizzata che mette nelle condizioni chi ha piacere di comunque provare musica e di avvicinarsi a questo interesse, di dare sfogo a questo tipo di attività. Sentiamo Seren, poi diamo la linea alla telefonata, prego. Allora, guardi, io sono un'insegnante della scuola media indirizzo musicale, perché io sono una flautista e insegno e lavoro con i ragazzi che fanno appunto strumento individualmente. Ma è proprio da questo che è nata l'Orchestra dei Giovani Musicisti Veneti, perché noi musicisti, insegnanti, trovandoci poi anche, abbiamo deciso di far provare ai ragazzi magico che quando si suona insieme.
Da lì appunto è nata l'Orchestra dei Giovani Musicisti Veneti, da docenti che lavorano con i ragazzi e che si sono riuniti per far provare questa emozione anche agli allievi. Abbiamo Rinaldo in linea da Venezia, vai Rinaldo. Ciao Mirella. Ciao. E buongiorno ai tuoi ospiti. La musica che sempre esistía e ha sempre fatto storia e musica, perché non era altro che era solo che la musica. Ma però era un'altra roba. A quella che fa adesso non è musica, perché anche i cantanti si aiutai da tutti i tecnici per fare la voce, una volta la musica che era musica, adesso è un'altra roba. Quella che fa da signora qua in conservatorio, quella è musica, o al Benedetto Mazzeo, e hai fa musica, ma qui artisti che vengono a cantare per la televisione, che musica va? Qui strimpea, e dopo quei strumenti musicali gli è adatta al testo e robe. Alle scuole, come ti dici, si fa musica. Dico, tanti nipoti che ha fatto musica. Io ho un Pifaro, è il professore di Pifaro, è troppo poco. Dovrebbe fare la materia, chi che vuole, ma parla, non obbligatoria, ma uno che piace la musica e si iscrive. Perché la musica intanto cava via i fiori dalla strada, impegna a fare qualche cosa. È anche un mezzo sociale per portare questi fiori sulla strada giusta, perché uno che suona la musica, che è appassionato di musica, non ne avanza il tempo per andare in giro a fare baldorie e robe varie. E giustamente anche a lui la via sua vita, però è musica da 500 anni, gli ha insegnato a vivere alla gente, e ora viva la musica e dargli da fare a queste signore qua che si presta per fare questo lavoro, aiutarle perché anche i più poveri possano suonare uno strumento e possano i grandi con la musica. I grandi, i fagioli con la musica, è contadino che suona con gli fiori perché cresce, pensa che sono cresci i fiori. Ciao Mirella e buongiorno ai tuoi ospiti. Grazie caro Rinaldo, grazie di queste parole. L'importanza è aiutare soprattutto chi ha voglia di far capire che il mondo giovanile è un mondo bellissimo. 1000 persone, ha detto, sono passate tra i musicisti giovani, perciò sono numeri che fanno veramente pensare e riflettere. Assessore, cosa dice? Assolutamente, ma dobbiamo creare maggiormente questi spazi. Io penso che è una necessità, è una manifestazione di interesse che il giovane manifesta e cerca, e quindi dobbiamo essere noi politici anche, cioè, dico, certo, è una riflessione da politica, avere l'abilità di creare delle condizioni tali per favorire questi tipi di momenti. Diversamente da quello che diceva il Rinaldo? diciamo l'ultimo interlocutore, di fatto io penso che tutti i generi sono generi apprezzabili. Di recente, proprio a settembre, abbiamo dato spazio a dei gruppi giovani e si sono esibiti in un palco cittadino una serie di generi musicali. Alcuni possono piacere di più, però il piacere è un fatto momentaneo, ma la profondità della conoscenza di un genere di musica è un qualcosa che diventa un valore per il giovane che la coltiva, per il giovane che vuole cogliere e dare la manifestazione di quella che è la consistenza del genere sul quale ha approfondito. Ma io penso, e qua mi rivolgo a Maria Grazia Seren, che non solo i giovani, ma anche i diversamente giovani, penso alle RSA, alle residenze degli anziani, a portarli in questi teatri meravigliosi che abbiamo la fortuna di avere anche a 2 passi da casa, di farli partecipare anche al pomeriggio, aprirsi di più, perché siamo molto chiusi. Io se le dico sempre, siamo profondo nord, eppure abbiamo 7.000 associazioni di volontariato, che forse se iniziassimo a fare più squadra, come dico tutte le mattine, forse riusciremo ad arrivare anche a quelle fragilità in maniera a 360 gradi. Se invece continuiamo a guardare i campanili, intanto perdiamo i giovani, basta vedere nel mondo del volontariato, sono sempre meno, ma soprattutto non diamo quello spazio che loro hanno necessità. Intanto è vero che io all'ultimo incontro che sono stata invitata in una scuola, una ragazza ha detto ai docenti: ascoltateci. Ci sarà un motivo se questa ragazza ha detto ascoltateci, perché ognuno di noi ha la sua personalità,
ha qualcosa da dirvi, ascoltateci, forse anche questo, ecco, se non ci foste stati voi, ecco, questi ragazzi, questi musicisti sarebbero diventati musicisti perché ci vuole un impegno, ci vuole sacrificio. Eppure lei ha detto una cosa bellissima, vengono di domenica. Noi abbiamo tutti i giorni da anni sentito che i ragazzi sabato e domenica non vogliono saperne di niente. Vedete che non è così, o sbaglio? Cosa dice? No, non è così. Le confermo quello che dice, perché secondo me la passione supera qualsiasi ostacolo. E poi sapere comunque c'è un punto, un momento in cui i ragazzi si trovano, c'è un momento, un punto di aggregazione, di condivisione. Fra l'altro l'età dei ragazzi con noi va dai 10 ai 20, quindi non c'è, l'età viene annullata perché il momento in cui loro si trovano insieme annulla qualsiasi cosa. Il fatto di stare insieme anche di domenica non diventa un peso, diventa veramente un piacere. Noi fra l'altro, al discorso che faceva prima, perché non facciamo partecipare anche altre realtà, quando facciamo le prove passiamo parola alle famiglie, ai genitori, ai nonni, perché le facciamo aperte al pomeriggio, per cui hanno anche un momento in cui possono condividere con i loro nipoti quello che fanno durante queste domeniche di prova. E che risposta avete avuto? Sempre pieno. Avete sentito? Avete sentito che allora non è vero che mi novò combatta, oltretutto il diversamente giovane, quando lo porti a qualche manifestazione, intanto si prepara, voi guardateli, sono sempre belli e preparati, perché per lui è un piacere uscire, e uscire vuol dire essere belli, prepararsi. Allora vanno dal parrucchiere, si preparano, si vestono bene. Ecco, forse dobbiamo attenzionare questi piccoli gesti e valorizzarli di più. Assessore, cosa dice? Allora, creare degli eventi, sono momenti in cui portano le persone a partecipare. E quindi l'evento musicale diventa un momento di partecipazione, l'evento teatrale diventa un momento di partecipazione, l'evento sociale lo diventa altrettanto, cioè tutto quello che va a coinvolgere, e devono essere interessati, devono essere proprio coinvolti nella modalità di esternare, esprimere quelle che sono e andare a sollecitare quelli che sono proprio gli interessi, in maniera di fare uscire queste persone. Però lei giustamente prima parlava delle RSA. Le RSA, che sono persone che comunque hanno al proprio interno delle persone che permangono anche per un periodo di tempo, di fatto ci sono dei cori che vanno a fare la loro visita, che li coinvolgono la domenica, che vanno a partecipare, che vanno a renderli partecipi di quello che è il loro canto. E questi momenti, noi abbiamo un coro a Noventa che è il coro del bel canto noventano, che va appunto a fare visita agli anziani in RSA, e dicono che ricevono solo gioia e un'intensa partecipazione, e si sentono veramente in una dimensione completamente tranquilla e diversa. Non è che prima non lo siano, però in una dimensione profondamente diversa, perché la musica ti trascina in qualche modo in una dimensione anche di serenità interiore, e come tale sono azioni veramente importanti. Però è vero, e sono convinta di questo, però io aggiungerei che quelli che possono uscire ce ne sono, perché noi abbiamo dei centenari che delle volte, ecco, li intervistiamo col microfono e io dico ma questa ha veramente 100 anni o ho capito male? Perciò quelli che possono uscire, anche uscire per loro, oltre a quello che si fa all'interno, e secondo me è un staccare la spina fondamentale. Livio da Padova, vai Livio! Mirella, ciao, un saluto alle tue gentili ospiti. Volevo fare una domanda alla direttrice dei musicisti veneti, vai. Sì, al ruolo che ricopre. Dunque, secondo lei un musicista di talento, uno che suona il pianoforte, il violino, altri strumenti impegnativi, diciamo, potrebbe essere considerato un artista nel vero senso della parola quando interpreta
dei brani famosi, non so, di Chopin, di Schubert, di altri musicisti, e lo interpreta al punto tale che riscuote nel pubblico che ascolta veramente una sensazione, una grande sensazione, e merita veramente degli applausi a non finire. Grazie e buongiorno. Grazie a te Livio, prego. Seren come commenta? No, dico che si commenta solo perché se uno è veramente un artista, queste cose passano. In che senso passano? Passano, cioè si sente che uno lo fa con trasporto, è un artista, diciamo, trasmette quello che sta facendo al pubblico e il pubblico recepisce appunto proprio le sue sensazioni e le passa. Assessore, è d'accordo? Assolutamente sì. Io penso che persone, stavo immaginando, intanto che la Presidente appunto esprimeva questo pensiero, stavo pensando a artisti che in qualche modo sono abili proprio a trasmettere la capacità di una sensazione estremamente profonda rispetto a quello che in quel momento loro stanno in base alla loro esibizione del momento. Assolutamente sì. Allora guardiamo anche la locandina, perché veramente dobbiamo anche capire che eventi ci saranno. Ecco, prego allora, Seren, ci racconti allora cosa succederà, dove andrete questo 2024 che speriamo si apra in maniera diversa dal 2023, anche che se con i numeri dei femminicidi dobbiamo pensarci molto bene, perché dovremo parlare anche di questo visto che ho due gentili figure femminili. Ecco, prego Seren, come raccontiamo questa locandina? Concerto della stagione, e ormai da anni l'istituzione Ecce Gratum e l'orchestra Veneti, che ne è parte fondamentale, lascia una giornata, diciamo, prevede una giornata. In questa giornata i giovani musicisti che si stanno preparando da qualche settimana eseguiranno dei brani accompagnati anche da un coro molto particolari e sensibili, come Barber, l'Agnus Dei di Mozart, l'Ave Verum di Mozart, Ubi Caritas, e a questi saranno legati poi dei brani letti sempre inerenti all'Olocausto, e i ragazzi lo sentono in modo particolare, perché vedo veramente quando eseguiamo i brani gli occhi un po' lucidi, quindi sono cose che fanno pensare, visto che il pubblico, diciamo gli esecutori, in questo caso i musicisti, sono tutti molto molto giovani, e quindi è un occhio di riguardo, dobbiamo veramente darlo a loro. Guardiamo bene questa locandina, concerto il 27 gennaio 2024 alle 20:30, molto importante, l'Orchestra Città di Treviso. Forse se riusciamo a alzare anche la locandina poi la vedremo ancora, perché c'era proprio la sveglia, almeno io vedevo così proprio sulla data, ma l'ho detta anch'io. Abbiamo Leone da Tre Baseneghe, vai Leone. Ciao Mirella, grazie, saluto i tuoi ospiti. Stamattina Tighe, tutti Mirella. Siamo tutti allineati. È vero. Volevo chiedere una cosa alla musicista. Qui Antonio Vivaldi è considerato uno dei più grandi compositori italiani, però di Vivaldi conosciamo solo le 4 stagioni o qualche altro concerto. Hai visto che hai fatto sorridere Serena? Hai visto? Guarda che ha sorriso. Come? Ha sorriso Serena, ha sorriso nelle tue parole, lei ha risposto con un sorriso quando hai citato Vivaldi le 4 stagioni. Sì, ma io considero le 4 stagioni la cosa più fantastica che sia mai stata scritta, una cosa per me è il massimo. Però come mai non si sa nient'altro di tutte le opere che ha scritto, messe da Requiem? Non viene mai rappresentato nient'altro, cioè siamo tenuti completamente all'ignoranza di questo. Io penso che ha composto moltissime altre cose. Vorrei sapere come mai che non viene rappresentato niente di Vivaldi. Ciao Mirella, grazie. Prego direttrice. Non è proprio così, diciamo che
quando si parla di Vivaldi, Vivaldi purtroppo sono le 4 stagioni, perché è il pezzo che è più conosciuto in tutto il mondo. E quindi quando si parla si dice Vivaldi, si dice 4 stagioni, ma se noi andiamo a sentire concerti a Venezia, a Padova, in giro, eccetera, eccetera, fanno anche altri repertori, concerti per violino, concerti per flauto, e il requiem, come diceva lei, oppure alcune opere, per cui diciamo che c'è musica di Vivaldi in giro, ma solitamente quando si pensa a Vivaldi, anche a scuola, io vedo, dicono subito le 4 stagioni. Però, direttrice, non è che abbiamo tanto e si fa poco, ma non per colpa vostra, perché forse anche a livello di amministratori non bisogna essere fortunati ad avere l'amministrazione più sensibile o meno sensibile. Ecco, dovrebbe essere un incentivo per l'amministratore cercare di vedere, capire cosa c'è nel proprio territorio e offrire, come ha spiegato bene lei, assessore Concetti. Però non sempre è così, perché poi manca la sensibilità anche musicale, oppure manca una certa sensibilità per la cultura, perché dobbiamo dire anche le cose come stanno, non è che vada tutto bene così alla grande, basta sentire gli artisti cosa dicono, perché investono poco, si investe poco. Invece è sbagliatissimo, perché è arte, la cultura è arte. Ma vogliamo renderci conto che in Italia abbiamo i più bei teatri del mondo? Ma vi rendete conto? Sempre chiuso. Una volta almeno il carnevale, se vi ricordate, si faceva nei teatri, il carnevale dei bambini. Dopo hanno fatto diventare il teatro un teatro d'élite, un teatro che si apriva solo alle 21 di sera. Prima assolutamente no, con prezzi incredibilmente alti, perché bisogna dire anche quello che è successo. Poi si sono accorti che forse quelli che hanno meno soldi sono quelli che avrebbero più piacere di andare a teatro e sentire dalla lirica alle orchestre e tutto, e allora hanno fatto un passo indietro, ma ci sono voluti anni, tanto è vero che il palco principale, lo dico io perché ci sono stata, era sempre vuoto, perché ai politici non interessava se non una certa parte. Allora, assessore, anche qua bisogna anche capire che invece questi ragazzi hanno una sensibilità che va oltre, perché se li gratti poi alla fine viene fuori qualcosa di buono. Però cosa succede? Che si sono chiusi a riccio, fai fatica a parlare con loro, perché non si fidano più, non si fidano più, li trovi nell'ambiente, li trovi più quando parli di animali, ma tutto il resto per loro è noia, perché non sono ascoltati. Chissà magari quanti talenti ci sono anche dentro questi pochi ragazzi con le baby gang, e che magari potremmo fare anche qualcos'altro. E vedo che alza un dito, ma prima do la parola all'assessore e poi a lei. Prego, assessore. Allora, sicuramente l'amministratore deve essere attento e ascoltare queste situazioni che comunque emergono dal territorio. Le deve saper leggere, cogliere, leggere e interpretare. E interpretarli attraverso cosa? Attraverso delle azioni, quindi creare dei contest, delle situazioni per cui si dà la possibilità di poter o sviluppare o comunque manifestare questo interesse musicale, che può essere per la musica. È vero, i giovani sono in un periodo un po' di chiusura, però bisogna essere noi capaci di sollecitare una reazione. Bisogna lavorare e fare delle iniziative che in qualche modo possano destare il loro interesse. Sto pensando di una recente iniziativa che comunque rivolta all'orientamento, rivolta a ragazzi a 17-21 anni. È un altro interesse anche quello, pensare che cosa voglio fare da grande, pensare che cosa ho interesse di fare da grande, pensare e quindi incontrare dei professionisti che in qualche modo mi accompagnano rispetto a quello che possono essere i miei pensieri, incontrare professionisti e persone che sono in grado di interpretare il mio desiderio, che sono in grado di ascoltarmi e di darmi delle indicazioni o dei consigli utili per poter fare delle buone scelte. Quindi stiamo lavorando anche in questo. Direttrice, prego. Allora, in merito a questo volevo dire che molte orchestre come la nostra, purtroppo, dico purtroppo, vivono solo di volontariato. Perché grazie, per quanto riguarda la nostra, grazie anche alla tenacia del nostro presidente Giacomini, che tanto ha fatto e tanto si fa per tutti e soprattutto per quelli che hanno meno. Però siamo in cerca, Treviso, di una sede per far
Abbiamo fatto domande al comune tantissime volte e ci sentiamo sempre rispondere forse. Forse dovreste anche pensare come amministrazione che questi ragazzi saranno i vostri elettori di domani. Scusate se sono polemica, però loro questo pensano. E quindi bisogna lavorare molto su questo fronte per avere qualcosa un domani. E noi, ripeto, lo facciamo solo adesso come volontari. Pensate, avete sentito bene le parole della direttrice, perché a questo volevo arrivare, bisognerà pure iniziare a parlare e anche scambiarci. Ieri non mi ricordo quale ospite ha detto, ah sì, il presidente dell'Auser a livello territoriale ha detto, ma è così difficile sederci tutti attorno a un tavolo e vedere di risolvere i problemi assieme? Perché potrebbe essere molto utile se ci sediamo tutti assieme e ascoltiamo viceversa quali sono le esigenze, come ci si può arrivare. Perché giustamente l'assessore anche Concetti ha detto abbiamo imprenditori, abbiamo persone importanti nel territorio. Tanto è vero che l'assessore, il direttore Pavan dell'Isla ha detto che a Treviso ci sono più Porsche che in tutta Italia. Cioè tanto per farvi capire come funziona. Allora è così difficile sedersi attorno a un tavolo e vedere cosa si può fare tutti assieme e aiutarci? Pubblicità, poi risponderanno gli ospiti. Intanto complimenti, ma veramente un grande abbraccio direttrice, perché vediamo delle cose che vediamo pochissimo
questi giovani, forse sono questi i messaggi che dobbiamo mandare anche noi come televisione per far capire che c'è un mondo meraviglioso di giovani. Assessore, cosa vuole dire? Si respirava passione, si respirava veramente in questa esibizione, c'è proprio la vera e propria percezione di un sentimento estremamente forte e una passione nei confronti della musica, e come tale loro la manifestano. Quindi è la bellezza proprio trasversale di un qualcosa che va oltre a quella che è la semplice esibizione, qualcosa che arriva alle persone, ed è veramente bellissima questa cosa. Quindi è emozionante vedere comunque un'orchestra di giovani, giovani che comunque hanno dedicato il loro tempo a sviluppare competenze rispetto a uno strumento musicale. E questo è veramente un'impressione positiva. E fanno le prove alla domenica, tanto per farvi capire che se una cosa gli interessa, loro ci sono. Mi permetto di dire che la passione muove veramente un interesse e un tempo che non ha misura. E quindi se a me interessa, se io ho la passione per un qualcosa, per un'attività, che sia lo sport, che sia la musica, che sia la letteratura, la cultura in genere, eccetera, io mi dedico un tempo che va ben oltre a quello che può essere la normalità, ed è proprio la passione, l'anima pura di questo momento. Allora, direttrice, che appello vorrebbe fare questa mattina, visto che ci sono le telecamere, tanta gente a casa che la sta ascoltando, la sta guardando, e voi sapete che è una trasmissione che è vista in tantissimi posti. Pensate che avevano telefonato addirittura da Vancouver la scorsa settimana, col computer si arriva dappertutto, se uno vuole ce la fa. Sì. Pensate che meraviglia, e mi fa molto piacere. Ecco, che appello vorrebbe fare, visto che ha questa opportunità questa mattina? Intanto spero di incontrarvi per il concerto del 27 di gennaio alle 8:30. La locandina, per cortesia, eccola qua, prego. E poi in questo momento anche a conoscerci potrete vivere questa sensazione di cui parlavo prima. Questi giovani musicisti di cosa sanno trasmettere nonostante la loro età. E poi per chi volesse far parte della nostra, chiamiamo noi docenti, famiglia, Giacomini la chiama la sua famiglia, basta soltanto rivolgersi al trovate nel nostro sito, che è www.eccegratum.it. Venite a conoscerci, lavorate con noi qualche prova, poi se vi fa piacere entrate anche voi a far parte della nostra grande famiglia e proverete le emozioni che hanno provato questi giovani in questi anni. Addirittura molti di questi sono professori d'orchestra adesso, quindi hanno continuato la carriera, hanno continuato lo studio, si sono diplomati, sono insegnanti, professori d'orchestra, vengono ad aiutarci quando serve perché hanno un bellissimo ricordo del passato. I nostri docenti che seguono i ragazzi in orchestra sono una decina, tutti i professori d'orchestra, insegnanti di conservatorio, e poi naturalmente il tutto viene assemblato durante le prove dal nostro direttore d'orchestra, che è il maestro Francesco Pavan. E salutiamo anche il direttore d'orchestra. Però quello che è veramente importante è far capire che forse dobbiamo anche noi uscire, dobbiamo essere meno pigri. Abbiamo queste opportunità. Questo è un giorno delicatissimo, il giorno della memoria, in questa chiesa fantastica che abbiamo, chiesa San Francesco, ma prima abbiamo visto il Teatro del Monaco, abbiamo visto chiesa della Santa Caterina, abbiamo visto delle location incredibili che abbiamo, uscite, andate a vedere, buttate via la pigrizia, è freddo, è caldo, ma anche diversamente giovani. Cosa avete patito una volta? Fame, freddo, di tutto e di più. Uscite, chiamate le associazioni di volontariato che ci sono, che vi accompagneranno se non avete nessuno. Anche qua, assessore, sapere che veramente possiamo affidarci a qualcun altro, ma se non abbiamo i numeri, perché questo anche bisogna dire, chiamano Sveglia Veneti e non sanno a chi rivolgersi. Prego, direttrice, prego. No, soltanto volevo appunto ribadire questo concetto. Venite a
trovarci e sarete veramente contenti. Invitateci. I ragazzi hanno voglia di conoscere anche altre realtà, di suonare in altre location. Quindi sono disponibili, siamo disponibili a farvi conoscere e a farvi apprezzare la musica che noi naturalmente siamo in grado di eseguire, perché essendo tutti giovani dobbiamo anche scegliere un repertorio adatto alla loro età. Per esempio quest'anno stiamo adesso valutando, visto che c'è l'anno di Puccini, per quest'anno c'è l'anno di Fauré, ci sono i 70 anni della TV e quindi stiamo lavorando su questi argomenti per cercare di fare un programma accattivante per i ragazzi in fase di studio e accattivante anche per il pubblico una volta che ci viene a sentire. Comunque appena termino la trasmissione la chiamo direttrice, perché mi è venuta un'idea, ecco, vorrei condividerla con lei, poi vediamo se riusciamo a farla andare in porto questa idea che ho, e la ringrazio. Allora Assessore, ormai siamo in chiusura, cosa vuole dire? Io vorrei però parlare prima con lei, visto che lei si occupa anche ambiente, cosa ha detto Lega Ambiente, consumo suolo. Andiamo a vedere questo servizio, poi chiudiamo con l'assessore Concetti. Fronte comune di Legambiente, WWF, Italia Nostra Veneto contro il consumo di suolo. E con questo appello stiamo cercando di porre l'attenzione sia pubblica che del Consiglio della Regione del Veneto il problema del consumo di suolo, che in questa regione è fuori misura, è la seconda regione d'Italia per consumo di suolo. Consumo di suolo che negli ultimi anni in Veneto, fanno sapere le associazioni, è aumentato nonostante nel 2017 la Regione, per adeguarsi alle direttive europee, abbia provveduto ad approvare una legge espressamente finalizzata alla sua riduzione. Una legge, commentano, che dati alla mano ha fallito nella sostanza. Non solo parole ma anche fatti, le tre associazioni ambientaliste chiamano anche la società civile al loro fianco per diffondere consapevolezza e conoscenza sull'attuale situazione nella regione. Ci rivolgiamo anche ovviamente alla politica, che deve essere capace, con coraggio e coerenza, di modificare la normativa che presto verrà discussa dal Consiglio regionale per accoppiare la realtà e quindi i dati reali di un consumo di suolo esasperato nella regione con la narrazione che fino ad oggi purtroppo è stata fatta in maniera ideologica e distorta. La richiesta è dunque quella di arrivare alla cancellazione di ogni deroga prevista dalla legge Consumo Zero, passando dalla definizione di politiche attive e finanziamenti che permettano non solo di arrestare il consumo di suolo, ma anche di raggiungere gli obiettivi di ripristino di almeno il 30% degli ecosistemi degradati, come indicato nella legge sul ripristino della natura in fase di ratifica finale al Parlamento europeo. Riteniamo che sia importante avviare una battaglia, un impegno per far conoscere il valore del suolo e per ottenere dall'amministrazione regionale la riduzione del suo consumo. Allora, Assessore Concetti, lei ha anche appunto l'ambiente, ecco, certo. Come commenta questo servizio fatto dai presidenti WWF, Italia Nostra, Lega Ambiente? Allora, mi trovo pienamente in linea, è necessario fare un ragionamento concreto rispetto a quello che è il consumo del suolo, è necessario essere in linea con quelli che sono gli indirizzi della Comunità Europea e quindi un'analisi che sia appropriata ed in linea con un sistema di organizzazione territoriale che possa mitigare quelle che sono le condizioni climatiche e in qualche modo certamente non può essere un'azione quello dell'aumento di consumo del suolo, ma bensì dobbiamo puntare su una vegetazione molto più ampia, su una conduzione di ambiente verde, in maniera che possa in qualche modo mitigare, come dicevo prima, quelle che sono le condizioni climatiche molto invasive in questi ultimi anni. Però, Assessore, mi scusi, però noi sentiamo parlare, invece di parlare di questo, di grandi infrastrutture. Sentiamo parlare della terza corsia, che anche voi siete proprio nel territorio, siete nel mezzo della terza corsia.
sentiamo parlare della pista da bob, sentiamo parlare del ponte di Messina, noi non sentiamo parlare di riduzione di suolo, ma veramente di distruzione dell'ambiente, se mi permette, oltretutto con dei tempi veramente incredibilmente lunghi. Io ci passo sempre per andare in Friuli Venezia Giulia e devo dire la verità, delle volte dico: ma quando finisce questa storia qua? Ecco, gli operai sono sottoterra, io non ne vedo mai, non so dove sono, mi dicono sono sottoterra, ma è possibile che una cosa vada avanti, firmata magari da politici che quando saranno terminati non ci saranno neppure, e poi diventerà vecchia, perché sono progetti che poi saranno superati. Perché? Perché il tempo è troppo lungo. Cosa dice, Assessore? Allora, sicuramente devono essere fatte delle azioni, ma le abbiamo anche stimolate, anche come territorio orientale, del Veneto orientale, abbiamo fatto delle iniziative per sensibilizzare su una continuità della terza corsia. Tutti gli eventi, gli incidenti che comunque avvengono devono far riflettere e sono condizionanti, per cui le azioni che abbiamo fatto per fare in modo di sollecitare quella parte politica che molte volte non è così immediata, capisco che i finanziamenti molte volte sono risicati, però ci sono delle scelte che devono essere fatte e devono essere orientate al benessere dei cittadini. Da amministratore noi abbiamo, quali sono? Il primo pensiero che devo fare è quello del benessere del cittadino, e come tale è importante che in un territorio, io mi riconduco alla mia realtà di Noventa di Piave, ma in un territorio molto più ampio le riflessioni devono essere a beneficio di tutti e non devono essere limitate a una condizione, a una riflessione minima. Allora ringrazio Rosanna Concetti, vice sindaco di Noventa di Piave, Partito Democratico, ringrazio Maria Grazia Seren, vicepresidente e direttore artistico Associazione Ecce Gratu Giovani Musicisti Veneti, città di Treviso, per questi bei momenti, ecco, attimi ma momenti meravigliosi di emozioni che ci ha fatto sentire questa mattina, ed emozionarsi è diventata una cosa talmente difficile che ringrazio veramente la direttrice che è riuscita a fare questo. Grazie, ci sentiamo più tardi, direttrice. Buona giornata e buona giornata anche al vice sindaco. Grazie, pubblicità. Grazie a tutti. Subito altri due graditi ospiti. Abbiamo in presenza l'onorevole Giampaolo Valardi, già senatore della Repubblica Italiana, non più Lega ma Forza Italia. Parleremo un po' anche di politica, anche so che è un tema delicato, ma bisogna pur parlarne. Saluto anche Iva Scremin, presidente del Filo di Simo, che voi già conoscete. Mi fa piacere rivedere Iva Scremin per capire veramente cosa si può fare assieme. Ieri ho avuto un altro genitore che ha perso il figlio suicidato, purtroppo, come è successo a Ivan Scremin. Anche lui sta cercando di mettere questa goccia, ma sono troppo divisi tra associazioni, l'ha confermato anche questo genitore, c'è tanta strada da fare. Allora grazie anche a Scremin. Allora onorevole, partiamo proprio da lei. Ecco, questo importante risvolto che lei sta dando anche alla sua vita, impegnandosi in prima persona su situazioni anche molto importanti che riguardano l'agricoltura, ma che possono riguardare anche i giovani, le politiche giovanili, ecco, soprattutto questo ambiente che sta molto a cuore ai giovani. Cosa ci racconta, onorevole? Bene, innanzitutto buongiorno e grazie Mirella per l'invito qui a questa bella trasmissione seguita. Stiamo cercando di dare una mano nei limiti del nostro possibile con le idee, no? Mettere in campo le idee. Sto effettivamente continuando a fare quello che mi piaceva fare, quindi politica, oltre al lavoro nel tema ambientale, seguendo il mondo dell'agricoltura e il mondo dell'ambiente. Io credo che alla fine siano la stessa cosa. Agricoltura e ambiente sono perfettamente sovrapponibili e dobbiamo continuare a fare agricoltura in maniera sostenibile. Quindi credo che il coinvolgimento degli agricoltori nella salvaguardia dell'ambiente sia veramente l'obiettivo che dobbiamo tutti quanti perseguire. Devo dire che in questa direzione gli agricoltori ci vengono dietro in maniera anche molto forte, ma anche con entusiasmo, perché hanno capito che la terra è il loro strumento di lavoro e quindi va salvaguardata.
In questa direzione abbiamo anche il supporto, devo dire, di tutte le principali associazioni di categoria, penso a Coldiretti, CIA, Confagricoltura, tutti quanti parliamo la stessa lingua. Non è un momento molto semplice, lo stiamo vedendo dalle notizie dei giornali, stiamo vedendo cosa succede in Germania, soprattutto in Francia, in Olanda, un po' in tutta Europa c'è questa fibrillazione, ma giustamente c'è questa fibrillazione. Anche qualcosa in Italia. Anche qualcosa in Italia. È una situazione di disagio, di forte disagio da parte del mondo agricolo, perché questa transizione ecologica che si vuole forse anche giustamente portare a forza nei nostri campi non è molto ben vista dagli agricoltori, che vedono un po' una penalizzazione del loro lavoro, perché effettivamente produrre tutto biologico così come vuole la comunità europea, perché ci stanno spingendo fortemente verso il biologico. Chiaro che non è semplice fare biologico, no? Nel senso che si produce molto meno, il prodotto non sempre è di qualità, ci sono molti più rischi, perché anche con i cambiamenti climatici è molto caro, è sicuramente più buono. È sicuramente più buono, però io devo anche garantire, se glielo impongo all'agricoltore, che questo agricoltore possa avere un reddito che gli permetta di vivere, no? Anche con tutti questi investimenti che dobbiamo fare con l'innovazione tecnologica per stare al passo coi tempi. Io costringo l'agricoltore a fare biologico, è chiaro che non gli garantisco il reddito. In un momento in cui poi la comunità europea sta riducendo i finanziamenti per quanto riguarda la politica agricola comunitaria, perché questo sta succedendo, perché anche la comunità europea sta riducendo quelli che sono i trasferimenti nei confronti degli agricoltori, chiaro che tutto questo ha giustamente mandato in difficoltà, ha mandato in panico gli agricoltori, che io gli faccio anche i complimenti perché sono riusciti a mettersi insieme e a far sentire la loro voce. Tant'è vero che, e ho apprezzato molto, ieri la von der Leyen ha fatto questa dichiarazione di distensione, ha detto fermi tutti, ho capito qual è il problema, vediamo cosa possiamo fare. Anche perché fanno paura i numeri e, come ha detto lei, si sono uniti, hanno fatto aggregazione, e quando si è in tanti allora qualcuno comincia a dire attenzione, qui dobbiamo riflettere. Io l'altro giorno, onorevole, ho avuto una telefonata di un agricoltore che ha detto: ma Mirella, qua in Italia non si parla degli agricoltori? Ma qui c'è il silenzio assoluto. Io non ho saputo rispondere, ho detto però inviterò qualcuno per dare questa risposta, perché a casa hanno diritto di avere delle risposte, perché non si conosce, non c'è trasparenza, poca comunicazione, ma questi stanno pagando sulla loro pelle sbagli fatti anche da certa politica, mi permetta di dirlo, onorevole, perché già hanno superato le quote latte, già hanno superato questa fase critica della pandemia che ha messo in ginocchio tantissime persone. Adesso cosa è che voglio da questa figura che dovremmo premiare, come dice lei, per il lavoro veramente che fanno, perché ce la stanno mettendo tutta, ma non si può penalizzare sempre le fasce più deboli, gli artigiani, gli agricoltori. Cioè, onorevole, qui bisogna che qualcuno veramente batta un colpo, prego. Ma guardi, darle ragione è la cosa più semplice, no? Nel senso, sì, hai ragione, però bisogna capire cosa stiamo facendo, no? Nel senso che effettivamente abbiamo tutti bisogno degli agricoltori, se mangiamo colazione, pranzo, cena, ogni volta che ci mettiamo a tavola dovremmo pensare, no, quanto è buono quel cibo, dobbiamo pensare al lavoro di chi ci sta dietro, no? Perché in qualsiasi momento è frutto dei nostri agricoltori, ma non è demagogia questa, è la semplice realtà. Il tema dell'agricoltura italiana è sempre stato un tema molto complesso, nel senso che siamo i più bravi al mondo, no? La dieta mediterranea è riconosciuta da tutti, ok? Quale miglior patrimonio immateriale dell'umanità. Cosa significa? Che la dieta mediterranea è conclamato che ci permette di vivere più degli altri. Siamo il paese più longevo dopo il Giappone, no? E quindi significa che probabilmente sarà anche la sanità che va abbastanza bene, si può migliorare, ok? Va abbastanza bene, ma è perché mangiamo bene, no? Diceva, dei miei amici sono appena tornati dall'America, hanno fatto 15 giorni in America, là sono tutti obesi, no? Okay. Qua in Italia, effettivamente, grazie alla dieta mediterranea, grazie alla qualità dei nostri prodotti, viviamo bene, meglio degli altri.
E allora riconosciamo ai nostri agricoltori questo valore aggiunto. Il Made in Italy è riconosciuto in tutto il mondo, però è anche il più copiato, l'Italian sounding, ok? È anche siamo i più copiati al mondo. Cioè, i nostri prodotti sono contraffatti. E poi cos'è che facciamo noi? Una cosa sbagliatissima, permettiamo che sui nostri mercati, sui nostri centri commerciali, dove anche la GDO, la grande distribuzione organizzata, fa la sua parte in maniera negativa, ci arrivano le mele che arrivano dall'estero, ci arrivano gli agrumi che arrivano dal Marocco, ci arriva l'olio d'oliva che arriva dall'Algeria. Ma chi ha permesso tutto questo, onorevole? Perché noi guardiamo perché adesso, è permesso? Sì, ma lì dovremmo mettere in campo una politica protezionistica un po' più forte. Io capisco che in un mondo di libero mercato tutto questo è difficile farlo, ma allora almeno cerchiamo di spingere un attimino di più i nostri prodotti, ok? Diamo la possibilità alla gente di comprare italiano, diamo la possibilità alla gente di portare sulle sue tavole in maniera chiara. E qui ci sta anche Ma chi deve fare questo? Perché noi siamo anche stanchi di sentire belle parole, onorevole, ne abbiamo sentite tante, però sempre parole. Adesso bisogna agire, perché queste persone non riescono Mirella, più a sopravvivere. Io l'unica cosa che posso dirti quello che ho fatto quando ero in Senato. Ho fatto il disegno di legge che vietava, ad esempio, ma si è fermato al disegno di legge, pur essendo Presidente della Commissione Agricoltura, ho portato a casa un unico disegno di legge, tra l'altro l'unico della Lega in 5 anni, sulle piccole produzioni locali, che dà la possibilità anche a tutte le piccole, alle aziende familiari di poter vendere direttamente i prodotti che fanno nelle loro case. Ho fatto il disegno di legge sull'agricoltore custode dell'ambiente, che è stato approvato, anche lì un po' di soddisfazione, è partito la scorsa legislatura, è arrivato adesso, dove si riconosce questa funzione all'agricoltore quale vigile, quale poliziotto, nel senso che ognuno nel proprio territorio può fare qualcosa per la salvaguardia dell'ambiente. Però dobbiamo difendere un po' di più i nostri prodotti, cioè dobbiamo far sì che se arriva la cassetta di mele sul mercato, ok, sia chiaro che sono mele italiane, oppure se sulla confezione di pasta che fatta con grano italiano sia scritto in grande che è grano italiano, non che è grano... Come abbiamo visto che è successo, che non era grano italiano, però anche se è pasta italiana, questo ci viene impedito dalla Comunità Europea, che dice che è contraffazione, che non è libera concorrenza. Ma scusi, onorevole, ma lei che ha fatto politica, ma nella Comunità Europea ci siamo anche noi o no, con i nostri onorevoli? Bene, e qui ci sta il tema, no? Cioè dobbiamo far valere... firmano, Bene, dobbiamo far valere di più un attimo le nostre posizioni in Europa, ok? Questo è il tema, no? Poi chiaramente, come diceva qualcuno, dobbiamo capire anche chi mandiamo in Europa, ma nel senso, non sto... a volte le posizioni sono un po' deboli, no? Cioè, ok, non possiamo andare lì in Parlamento europeo, ho anche tanti amici lì, ma però per fare il compitino, parlare 2 secondi, dobbiamo battere i pugni, dobbiamo far valere le nostre posizioni, ma soprattutto dobbiamo fare squadra. Dobbiamo fare squadra al di là dell'appartenenza politica. Cambiamo sensibilità, andiamo un'altra sensibilità, perché questa mattina parleremo anche di sensibilità. Abbiamo aperto con questo concerto bellissimo fatto da giovani. Ecco, saluto Iva Scremin. Come ripeto, ieri ho avuto un altro genitore con questo dramma pazzesco. Abbiamo terminato con l'onorevole Vallardi dicendo bisogna fare squadra, però neanche nel mondo delle associazioni non si fa squadra, si fa il grande evento, quel giorno ne parla qualcuno, forse si riesce ad arrivare anche alla comunicazione, ma poi si chiude il sipario e si aspetta un altro genitore che faccia un altro evento. Così non può funzionare, perché non riusciamo veramente a dare il giusto supporto a quello che è il dramma di queste famiglie. Prego, Scremin. Salve, buongiorno, grazie Mirella. È vero, noi per esempio stiamo cercando di creare una rete con le associazioni, collaboriamo con le Amiche con la Pelle, con 11 di Marca e un gruppo di associazioni, e cerchiamo anche di capire cosa si può fare per andare incontro a tutte le esigenze. Oggi purtroppo l'area del suicidio diventa sempre più pericolosa, nel senso che noi
in accoglienza cominciamo a avere più di 60 persone, 30 ragazzi siamo riusciti a fargli cambiare il percorso, ma la realtà è che continuiamo a avere richieste di aiuto. Quindi è importantissima la rete, è importantissimo la divulgazione e è soprattutto importantissimo aiutare le famiglie che subiscono questa tragedia in maniera tale che possano superare questo trauma. Noi come associazione in questo momento, quest'anno soprattutto, partiranno dei progetti importanti. Fatalità, voi avete iniziato a parlare di musica, noi organizzeremo un festival musicale dedicato ai giovani che sarà itinerante sui comuni e l'obiettivo non è quello di fare impresa musicale, ma è quello di cercare di portare all'attenzione della comunità che se ai ragazzi gli diamo delle opportunità per mettere in evidenza le loro capacità, molto probabilmente riusciamo a distoglierli da quei momenti difficili di buio che vanno incontro. Aggiungeremo anche un concorso fotografico sempre legato col concetto di fare qualcosa che aiuti questi giovani a trovare degli impegni. Abbiamo visto che è importante investire nello sport, investire nella musica, investire nell'impegno, perché questo li aiuta a trovare qualcosa che li renda più importanti per se stessi, che il problema del suicidio è proprio il suicidio ci porta su una strada dal dolore mentale che è quello dell'inadeguatezza. Se noi riusciamo con le altre associazioni a creare delle situazioni di prevenzione di suicidio, molto probabilmente potremo salvare qualcuno. Abbiamo Gioconda da Saccolongo, vai Gioconda. Buongiorno signora Mirella. Buongiorno. Devo alzare il volume della televisione? No, devi parlare al telefono. Va bene. Allora, io le dico una cosa, sono la madre di un ragazzo disabile, è dentro in una comunità e ha bisogno di cure dentali da 4 anni, da quando hanno chiuso l'OPS di Sarmeola, col Covid e così via, non è più possibile fare queste cure dentali. Non ci sono posti in nessuna parte per il fatto che il ragazzo ha bisogno anestesia totale per farlo. Quindi cosa lei mi consiglia? Perché io dico questo anche. Tutti dicono che il Veneto è un gioiello per la sanità, ma a quanto sembra il gioiello purtroppo non è che ci sia veramente. Adesso cosa mi consiglia di fare? Pensavo di aver trovato l'onorevole che è appena scappato via. Io la ringrazio, mi dia qualche suggerimento per favore. Guarda, l'onorevole è qua, non è il suo campo, ma è sempre una persona sensibile. Che comune può essere Saccolongo, provincia di Padova. Allora, Gioconda, è giusto anche che tu abbia una risposta, perché giustamente l'onorevole è anche in politica, questi sono i temi, non è sicuro il ponte di Messina, non è la pista da bob, no, lo dico io, non lo dice lei onorevole, ecco, non sono le terze corsie, ma sono i problemi che io sento tutte le mattine che hanno queste persone, stiamo parlando di fragilità. Abbiamo sentito anche Iva Scremin, si stanno riorganizzando perché risposte non ne hanno. Prego onorevole, stai in linea Gioconda, casomai poi vediamo come cercare di aiutarti. Prego. Sì, casomai poi mi dà anche il contatto della signora in linea e io credo che con la sensibilità di chi ha fatto, che ho maturato in 20 anni che ho fatto il sindaco, no? Perché ho fatto 4 legislature, io consiglierei, ma poi analizzeremo il caso ci sono degli ammortizzatori sociali che però vanno rinforzati un attimino, perché c'è parecchia, in questo momento, c'è parecchia, voglio dire, disaffezione anche nei confronti di queste associazioni. Parlo da sindaco, dove ho fatto anche a Chiarano un ospedale per i disabili, che devo dire è stata la più bella cosa che ho fatto in 20 anni, perché vedere il sorriso di queste persone poi alla fine aiuta anche interiormente. Io credo che attraverso, per dare anche un consiglio alla signora, attraverso l'assistenza sociale del suo comune, credo che una via d'uscita la si possa anche trovare, poi eventualmente troveremo, sensibilizzando anche a livelli più alti, delle soluzioni per dare una mano. Chiaro che non possiamo, secondo me, arrivare a queste situazioni di disagio, no? Perché quando
si arriva a portare all'attenzione di tutte queste situazioni è anche tardi, no? Perché poi immagino anche la frustrazione della signora nel dover ricorrere, e ben venga la sua trasmissione, perché sveglia anche le menti, no? Non solo i veneti, sveglia le menti, perché poi i veneti va anche svegliata un attimino ogni tanto la mente, perché quando dicevo prima bisogna fare squadra anche al di là dell'appartenenza politica, no? Perché poi alla fine noi in Veneto siamo sempre bravi, no? Ok, però quando è il momento di andare a votare ci dividiamo sempre, e non dico perché bisogna votare, però cerchiamo di fare squadra, cerchiamo di andare tutti quanti compatti nella direzione di chi effettivamente risolve i problemi, perché poi questa è la sostanza. Effettivamente qualche crepa, vogliamo dirla, sulla sanità veneta si inizia a percepire, iniziamo a percepirla più di qualche anno a questa parte. Colpa di chi? Probabilmente dello Stato centrale che non ci dà i soldi, forse anche di un'organizzazione che non sempre è perfetta, no? Però il risultato è che arriviamo a situazioni di questo tipo, dove le persone più fragili, non voglio dire più deboli, le più fragili, perché hanno avuto purtroppo dalla vita delle situazioni di disagio, non sempre si riesce a dargli una risposta. Però poi, e permettetemi di fare questa considerazione, ci concentriamo, spendiamo miliardi e miliardi, non sapremo neanche se andranno a buon fine, per fare un ponte sullo Stretto di Messina, dove forse neanche i siciliani lo vogliono, fino a un certo, perché sappiamo benissimo che i siciliani in questo momento hanno bisogno di tutto, perché non hanno neanche le strade. Io ci sono stato diverse volte in Sicilia, hanno delle belle spiagge, sì, però non hanno le strade, non hanno le ferrovie, non hanno le scuole, hanno una sanità che fa schifo, e gli facciamo il ponte. Però vedi, onorevole, quello che mi rammarica è che tutte le mattine io ricevo la telefonata delle fragilità. Ieri una signora di 85 anni che non riesce a fare la cataratta a Verona, e perciò ho dovuto mettermi in moto per cercare di vedere, grazie alla Fondazione degli Occhi, se riesco a fare, perché non è che possa aspettare, stiamo parlando di una persona che ha diritto che venga data una risposta immediata. L'altro giorno una signora che è a casa, e questo le do il numero assolutamente, con un figlio che sta vegetando da 21 anni, lei in sedia a rotelle, con nessun aiuto, col sindaco che continua a dire che lui ha dato il massimo, e vive in 2 stanze che gli ha dato la parrocchia, non arrivano aiuti, non arrivano neppure le garze. Allora lei capisce bene che io mi domando, ma servono i servizi sociali oppure paghiamo delle persone per fare cosa? Vogliamo capire fin dove può arrivare un servizio sociale, perché noi con le tasse che paghiamo siamo anche stufi di sentire e non c'è personale, e se è in ufficio non può uscire, se esce non può essere in ufficio. Stiamo parlando di 2 persone, di una persona, di 3 persone, ma noi abbiamo una popolazione che sta invecchiando, e sai benissimo che quando una persona invecchia ha delle patologie. Abbiamo gli ospedali all'avanguardia come strutture, ma non abbiamo le persone all'interno. Non riusciamo a dare servizi alla persona. Allora adesso ci saranno le europee, ma anche tanti sindaci, perché è passato il 3° mandato, al di sotto di 15.000 abitanti, di 5.000 abitanti, poi non ne parliamo, di dare risposte alle persone. Perché qua è inutile continuare a parlare di sottosuolo, cioè di cemento zero, e poi continuiamo a parlare di infrastrutture. Cioè noi dobbiamo ancora pagare la provincia, abbiamo il Mose, la Pedemontana, la 3ª corsia, ma quando troveremo i soldi? E poi si parla della pista da bob, che bisogna farla perché i grandi imprenditori hanno detto che bisogna farla, per chi non si sa, per 40 persone, ma bisogna farla. C'è da gente a casa, questa povera signora che ha detto guardi come sono messa, ma sentire queste cose, 2 milioni al golf di Asiago, cioè capisce che quello che arriva a casa, forse perché non c'è trasparenza, poi non arriveranno neanche, dà fastidio. Lei è stato senatore, è onorevole, si sta impegnando in politica, ma vogliamo capire, come dice lei, di far squadre, di dare risposte al paese che sta invecchiando e che ha 1000 problemi da risolvere?
Prego, onorevole. Ma guarda Mirella, possiamo darci del tu, ci conosciamo un po' di tempo. Io credo che se ognuno facciamo la nostra parte, ok, magari qualcosa riusciamo anche a fare. Sappiamo benissimo, ma non per rivendicarlo, ma l'anno scorso abbiamo fatto quella bellissima iniziativa sul pellet. L'abbiamo fatta vedere. No, non è stato semplice, no? Nel senso che se ognuno gettiamo un attimino il cuore oltre l'ostacolo, probabilmente qualcosa riusciamo a fare. Gli assistenti sociali fanno o non fanno? Mia figlia, ok, io ho fatto quando mia figlia aveva 1 anno, io ho iniziato a fare il sindaco a Gorgo Monticano ed era appena nata. Oggi sono contento, 1 anno e mezzo, ha vinto l'esame di Stato, ha superato l'esame di Stato, ha vinto un concorso in un comune, che non dico qui, del Trevigiano, fa l'assistente sociale e per lei è la più bella professione che potesse fare. Forse perché anch'io gli ho trasmesso questa voglia di fare un qualcosa per gli altri. Però ogni tanto ci sentiamo, nel senso che ci raccontiamo un po' le cose, e la sua frustrazione è pari alla sua voglia di fare, nel senso che non riesce sempre ad aiutare tutti, nel senso che effettivamente è vero, la popolazione italiana, è un dato di fatto, sta invecchiando moltissimo, le risorse a disposizione, sempre là arriviamo, si fermano lì, nel senso che ci sono pochi soldi, i sindaci, io sono contento di aver fatto il sindaco tanti anni fa, perché ho smesso di fare il sindaco 10 anni fa, ma per fortuna, perché oggi sarebbe molto più difficile farlo, perché non ci sono soldi a disposizione. Sono diminuiti anche quest'anno i trasferimenti da parte del governo centrale nei confronti delle amministrazioni locali. Io so anche quanta difficoltà fa la nostra USL trevigiana a far quadrare i conti ogni anno. Quindi il problema è riuscire a gestire le risorse, gestirle meglio, però chiaramente dobbiamo spostare un attimino in là anche l'asticella dei soldi che ci arrivano. Fermo, perché se no mi cade la linea, sa che il popolo ha precedenza su tutto e su tutti. Giusy, vai Giusy. Ciao Mirella, buongiorno al Presidente. Buongiorno. Allora Presidente, intanto Mirella ti dico una cosa, non sento nessun agricoltore che intervenga in questa trasmissione, visto che sono loro che prendono tutte queste parole. Non è facile, ma l'ha chiamato l'altro giorno, poveretto, e l'ha detto quello che è. Vai Giusy. Sì, allora non credo onorevole che ci sia che sia vero tutto questo biologico, perché se io faccio biologico e il mio vicino di casa di là butta dissecante, il mio non è più biologico, bisogna sapere anche questo, perché tanti scrivono biologico, ma non ci credo, perché noi adoperiamo il grano che viene dall'Australia col disseccante per far maturare più presto il grano. Anche questo qua bisogna stare attenti di farlo arrivare, perché dopo lo mangiamo noi il pane. Mettono il disseccante per far più presto a seccarsi, insomma, questo grano, da portarlo qua in Italia. Arrivano navi, mi dicono, e bisogna studiare anche questo erbicida che danno, perché non tutti, ma quando vedo in certe parti sotto le viti che è tutto giallo, quello è il disseccante, e non si può andare avanti così, perché dicono che dopo non prende niente la radice, ma prende sì la radice il disseccante. La saluto. Grazie Giusy, ecco io dico le cagliate andiamo per fare il formaggio, tutto andiamo a prenderle in Germania, forse qualcuno non lo sa, ma per fare il formaggio in Italia la cagliata si va a prendere in Germania, ve lo dico io che è vero. Fatta con latte in polvere a volte. Avete sentito? Perfetto, andiamo. Mirella, Giusy, lei ha ragione su tutte e due le cose, e effettivamente il biologico. Siamo il paese in Europa che fa più biologico, siamo arrivati al 9% del biologico, però è difficilissimo fare biologico, anche perché con i cambiamenti climatici qualche antiparassitario o lo adoperiamo, se no biologico non riusciamo a farlo, ok? Costa molto di più,
E soprattutto ci sono degli studi certificati che dicono che se tutti ci mettiamo a produrre biologico non riusciamo a dar da mangiare a tutti, per il semplice fatto che non riusciamo a produrre la quantità sufficiente di cibo per dar da mangiare a tutti, perché il biologico ha una produzione inferiore del 30-40% rispetto all'agricoltura tradizionale. Quindi questi sono i temi. Altro tema è quello: è biologico o non è biologico? Perché non posso dire dove, ma in un'azienda di cibo biologico qua proprio a Treviso, un'azienda in un negozio di cibo biologico, ho visto il miele biologico, no? È una contraddizione in termini, perché miele biologico sicuramente sarà buono, non dico di no, però noi riusciamo a certificare che ogni ape che ha prodotto quel miele, e per produrre 1 chilo di miele ci sono stati 2-3 milioni di api che sono andate in giro, ognuna si è andata su un fiore che era biologico, quindi a volte dobbiamo stare anche... E vedevo che quel miele biologico lo vendevano a 25 euro al chilo. Avete no? capito? Ok, 25 euro al chilo, ho detto, era insieme a un mio amico che se ne intende anche, e ci siamo sentiti un attimino presi in giro, perché come faccio io a certificare che ogni ape è andata su un fiore, non dico una, ma cioè un certo numero, Fermo, onorevole, perché la Giussi ha chiamato un agricoltore, non poteva non chiamare. Indovinate che ha preso la linea? Franco da Boara Pisani. Sentirà che agricoltore è Franco. Vai Franco. C'è la nebbia a Boara. Pronto? Buongiorno. Pronto? Sì, ti sento. Mi senti? Ciao, Sì. buongiorno a tutti, evviva. Buongiorno. Allora, 2 o 3 parole circa il biologico e circa il chilometro zero. Le premetto che parlo con cognizione di causa, non per sapienza mia, ma per la mia voglia di informarmi e di seguire attentamente le cose. Fotografando i prezzi del chilometro zero di quei contadini, miei fratelli cattivi molto spesso, che vanno a comprare i prodotti al mercato e li vendono a chilometro zero. Vendono i prodotti che non riescono ad essere venduti al mercato perché poco appetibili e poco belli e presentabili, e vendono quelli scadenti nelle piazze, negli spazi a chilometro zero, e dicono: cosa vuole che gli dica, signora? Non sono così belli, perché non facciamo trattamenti, non facciamo cose, e invece sono gli scarti di quegli altri. Questo glielo assicuro e sono disposto ad ospitarlo gratis et amore Dei, lo invito a pranzo e facciamo una passeggiatina in quelli che sono quei mercati a chilometro zero. Veniamo al biologico. Come diceva la signora, se un appessamento di 2 ettari di terra, che è tanto per fare il biologico, si trova in mezzo a un agricoltore che usa l'aspartame, a un altro che usa gli inverbanti, che tira un colpo di vento e tutto il prodotto che lui usa viene anche in quella proprietà. Mi può dire quanto è serio il discorso del chilometro zero? Inoltre, che futuro potrà avere il biologico se il salario è quello che prende la gente, non è neanche in grado di comprare la pasta a buon mercato? Come può comprare la roba che deve spendere di più? Il 30, il 40, il 50% in più, perché se è biologico serio deve costare anche il doppio. Come può con lo stipendio della gente che hanno adesso gli operai e la gente permettersi di accedere al biologico? Io vorrei che mi dasse delle risposte precise, non in politichese, ma intelligibili, alla portata di tutti. Vi ringrazio molto. Alzo la voce perché mi accaloro, non perché sono prepotente, vi chiedo Franco scusa. da Boara Pisani. Ciao Franco, un grande abbraccio, spero che sei andato bene con i tartufi, un raccoglitore di tartufi li porta nelle tavole più pregiate, li ha portati però anche a Villa Margherita, che ringrazio sempre per il mondo delle fragilità, perciò un grande abbraccio Franco, ma soprattutto
per la competenza e la serietà con il quale svolge il lavoro lui insieme ai suoi fratelli. Prego. Grazie Franco, soprattutto anche per la sincerità con cui ha esposto i temi. Ha detto delle cose, credo, anche abbastanza, io non conosco nel dettaglio queste persone, ma sarebbero da fermare, nel senso chi prende i prodotti normali e poi li vende come chilometro zero. Ci sono anche dei canali, penso, semplici da individuare attraverso la polizia locale o i carabinieri, perché alla fine si tratta di contraffazione questa, no? Quindi è anche semplice. Chiaro che è una situazione di disagio, no? Nel senso che c'è sempre il furbo, okay, che cerca di portare a casa, però ci sono anche tanti bravi agricoltori che il chilometro zero lo fanno, no? Perché è una delle forze della nostra agricoltura locale. Riuscire a vendere i prodotti, ricordo che in ogni mercato comunale c'è un'area destinata ai tanti bravi agricoltori che fanno effettivamente e vendono i propri prodotti. Altro discorso è quello del biologico, dove sono perfettamente d'accordo, è molto ma molto difficile avere biologico al 100%. È brutto anche dirlo perché l'industria del biologico sta investendo molto nella produzione del biologico. Molto probabilmente e anche dal punto di vista qualitativo un po' meglio dei prodotti che usano antiparassitari, però biologico al 100%, giustamente come diceva Franco, io la vedo dura da sostenere, perché facevo l'esempio delle api prima, oppure si fa l'esempio del grano che diceva la signora Giusi, no? che ci arriva dal Canada, perché il Canada hanno queste enormi estensioni di grano che arriva bellissimo, però a tutto un momento arriva la neve, no? Okay? In cima al grano che deve ancora maturare ci sono le precipitazioni nevose, perché lì il clima, l'inverno arriva presto, e allora cosa fanno? Per poterlo far maturare prima gli buttano un po' di glifosato, okay? E quindi e poi questo grano ce lo importiamo effettivamente con le navi, e qui abbiamo l'ICQRF che le controlla tutte quante. Però un pochettino magari qualche volta sfugge e arriva anche sulle nostre... con le guerre da qualche parte, da una parte bombardano. Però io devo spezzare una lancia nei confronti del sistema di certificazione italiano, perché l'ICQRF, che è l'istituto del Ministero dell'Agricoltura che controlla la qualità dei materiali che importiamo, fa un buon lavoro, devo dire, su questo. Però il problema qual è? Dobbiamo stare attenti a quello di poco buono che viene importato nel nostro paese, però dobbiamo produrre di più in questo paese, dobbiamo dare la possibilità ai nostri agricoltori di produrre grano italiano, grano sano, grano che non ha problemi nel maturare, e dobbiamo usare il glifosato qui in Italia, perché qui se piantiamo grano col sole che abbiamo nel nostro paese, okay, non abbiamo problemi a produrlo, ma dobbiamo dare la possibilità ai nostri agricoltori che se piantano grano hanno la certezza di chi poi glielo acquista questo grano. E quindi nel periodo in cui sono stato Presidente della Commissione Agricoltura abbiamo cercato di spingere le filiere dove le grandi aziende produttrici di pasta italiana facevano i contratti con i nostri agricoltori, dandogli la certezza di acquistare il grano a un prezzo ragionevole. Allora si mette in piedi la filiera, no? Io che sono un agricoltore so che quest'anno semino tutta la mia proprietà a grano e so che ho la certezza di venderla a quella determinata azienda a un prezzo che mi permette di avere una vita dignitosa. Però, vede, è semplicissima la filiera. Onorevole, è stato molto chiaro Franco da Boara Pisani. Non è un problema della filiera, è il problema del controllo. Perché noi sappiamo che i furbetti, specialmente qua in Italia, ce ne sono dappertutto. E con gli esempi che abbiamo dalla politica, ma vuoi che sia proprio io il più fesso a pagare, visto quello che vedo? Allora capisce Mirella, che io non butterei... Franco da Boara Pisani, che veramente io conosco molto bene, quando chiama dice delle cose giuste, ma prima di tutto noi abbiamo bisogno di controlli, Mirella, controlli assolutamente seri, perché è inutile che ci dicano nel telefonino è stato ritirato il materiale, la pasta tot, il vasetto di passata tot, lo dico anch'io perché arrivano anche al Banco Solidale le certificazioni, se prima me l'hai messo in commercio, ma non si può prevenire prima invece che dopo? Mirella, io non voglio fare l'avvocato difensore dei nostri agricoltori,
assolutamente, anche se io da giovane ero agricoltore, i miei genitori erano agricoltori, tra l'altro erano mezzadri, ok? Quindi proprio gli agricoltori quelli veri, quelli tosti. Io sono nato, ho lavorato in azienda fino ai 18 anni e quindi so cosa significa fare agricoltore. Io un po' di fiducia ai nostri agricoltori la darei anche, no? Nel senso, non possiamo buttare via il bambino con l'acqua sporca, come si suol dire. Ma quelli, quei cattivi fratelli, come ha detto Franco, ci sono. Quindi dobbiamo aumentare i controlli. Ma soprattutto se gente come Franco, che è una bravissima persona, sa di queste situazioni, se tante altre persone sanno di queste situazioni, dobbiamo anche denunciare questo tipo di situazioni. Un altro agricoltore, Pietro da Zero Branco, va a Franca Rima. Ciao Piero. Ciao. Ciao. Come va intanto? Bene Piero, grazie. Ma come va? Mi piace quello che ha detto il suo ospite. Sì. Buongiorno Franco. Invece non ti dico 85 anni ormai stanno. Non devi raccontare monare. Qua produrremo un quintale di frumento a 10 e mi tocca venderlo a 8. I soldi va a comprare il frumento fuori e dopo c'è tutta gran italiana. Ma che monare, è come quello del latte. Che ne importiamo il doppio di quello che facciamo. E non c'è latte che essere non c'è per il show, né formalmente. Qua siamo in mano, non so di chi, dei commercianti e di così. Perché se turco non ne parliamo, a soia neanche a parere 2 anni fa che si è risuscitata, niente. A Caia sempre non si può, dopo non si può combattere questa tensione di grande società 5-6 anni fa in Germania. E ha questo fermento in fine luglio, che qua ancora erano poi tagliato, questa estensione grande, tremenda di fermento. Non si può fare conto. E ha fatto 5 quintali di fermento per campo, con estensione che ha. Diciamo che cosa? Qua invece tutti erano peca, e qua, vabbè, insomma, arrivederci, grazie. Caro Piero, un abbraccio, sai Piero, ecco, vedi, questa trasmissione, onorevole, ha il potere di riuscire a far parlare il popolo, che alza il ricevitore o chiama col cellulare, persone che hanno esperienza, lavoratori, ma veramente lavoratori, che dicono quello che pensano. Allora, se la politica riuscisse a mettersi attorno a un tavolo, come dice lei, indipendentemente da destra, sinistra, centro, e risolvere il problema assieme alle categorie che io invito e che hanno le idee chiare, perché fortunatamente sono cambiati i tempi anche per loro e si sono accorti che se continuavano a diventare commercialisti avrebbero perso tutti i numeri, forse qualcosa si riesce a fare. Ma sarà questo l'intento politico? Onorevole, poi passiamo a Scremin, che è un'altra realtà, ma che vale la pena perché è questione di sensibilità. Prego, onorevole. Beh, innanzitutto si capiva benissimo che Pietro parlava col cuore in mano, cioè nel senso che effettivamente gli agricoltori e le tante difficoltà di fare agricoltura nel nostro territorio, perché nel nostro territorio o hai i campi di prosecco, ok, che devo dire è stata una manna per tanto il nostro territorio, soprattutto per la sinistra Piave, o fai radicchio, ok, radicchio di Treviso, però se inizi o continui a piantare grano o piantare mais, a meno che non hai l'azienda col biodigestore, ma chi ha i 4-5 ettari di terra e pensa di poter sopravvivere piantando grano o piantando mais, non ce la fa. Quindi capisco Pietro, bisogna fare qualcosa assolutamente, ma non solo a parole come dici tu, dobbiamo metterci assieme. Devo dire che c'è un risveglio già da qualche anno delle associazioni di categoria, anche il consorzio agrario della partita, devo dire, ci stiamo mettendo tutti quanti assieme. Non so se si può parlare di politica in questa trasmissione, però... Certo che si può parlare, libero. Però devo dire che da 6 mesi che sono passato a Forza Italia e dirigo, non so come si può dire, ho la responsabilità dell'agricoltura in Veneto per Forza Italia, stiamo cercando proprio di andare in questa direzione. Bisognava attraverso il ponte del Messina, l'onorevole, lo dico io, bisognava attraverso il ponte del Messina e passare a Forza Italia. Io sono per il ponte di Vidor, ok? Perché io non rinnego tutti gli anni che ho fatto con la Lega Nord, ok? Dove però combattevamo per il territorio.
Da quando il nostro capo si è spostato a Messina e a Reggio Calabria, ho detto, forse ho lavorato per niente, ok. Fermo perché abbiamo Claudio da Marano Vicentino. Ciao Claudio. Sì, buongiorno a tutti. Buongiorno. Io sono dell'opposizione, cioè sono del Movimento 5 Stelle, però vedo che c'è una difficoltà, quindi voglio dire la mia. Cioè, è una cosa, è semplicissimo. Gli agricoltori italiani si devono concentrare non più sui magazzini dei fornai, sui magazzini dei commercianti, ma si devono concentrare sul frigo della gente, perché non si può combattere territori che sono 35 volte l'Italia, come sono i paesi dell'America Latina oppure anche l'Ucraina. Cioè, viviamo in 300.000 chilometri quadrati, che è l'Italia. Per dire, il Canada fa 9.300.000 chilometri quadrati, il Brasile, l'Argentina. Allora dobbiamo combattere con estensioni dove il costo viene abbassato sia della soia che del frumento, del grano. Allora, per risolvere questo problema si devono concentrare nel frigo della gente, non più nei magazzini, ma nel frigo. Buona giornata, signori. Grazie Claudio, sono contenta di averti sentito. Allora adesso io toccherei il tema dell'altro ospite, perché sempre sensibilità, sono mondi diversi ma mondi veramente incredibili. Quello che volevo dirle, onorevole, è che io sto tentando di fare squadre, tanto è vero che qua a febbraio a Villa Margherita Inclusiva, che la inviterò, parte quella famosa diciamo sfida che sto facendo da anni, cercando di mettere assieme queste associazioni. Sono più di 40 associazioni che hanno aderito. Ci sarà questa mostra fotografica che riguarda i suicidi, femminicidi, morti sul lavoro, però quello che traspare, e lo dico anche a Scremin, che a parole tutti vogliono far squadra, poi quando cerchi di fare squadra ognuno guarda il campanile più alto e cerca di andare nel campanile più alto. Io ho cercato di aprire a tutti Villa Margherita Inclusiva e fortunatamente a dicembre, gennaio è andata molto bene con la mostra dei presepi dedicato a Giulia Cecchettin, e continueremo a fare queste manifestazioni cercando di aggregare sempre più associazioni. Però qui abbiamo il problema dei campanili, è un problema enorme che divide. La politica lo sa e va benissimo, tanto è vero che anche prima abbiamo sentito la solitudine di ogni categoria, e qui metto anche il mondo dell'associazionismo. Siamo soli, facciamo tanto, ma alla fine chiudiamo il sipario, come ho detto prima, e si riparte. Allora andiamo a vedere il video che ha mandato Iva Scremin per capire cos'è il filo di Simo, magari per chi non lo conosce. Andiamo a vedere. Complimenti Iva per questo video, purtroppo non riesco a farlo vedere tutto, ma ci incontreremo ancora assolutamente, perché tu sai che io ho cercato anche di coinvolgerti, poi naturalmente ognuno sceglie la propria strada, però sai che sei nel mio cuore e per quello che fai c'è sempre spazio nella mia trasmissione. Prima di darti la parola abbiamo Italo Guglielmo da Padova. Vai Italo Guglielmo.
Cara Mirella, buongiorno a te e ai tuoi ospiti, che ringrazio per la loro partecipazione. Io volevo fare, Mirella, una considerazione che è mia personale, contestabilissima. Però se faccio riferimento alla mia stessa famiglia, io ho raggiunto già i 75 anni, ma la mia mamma e i miei fratelli, che sono vissuti prima di me perché io sono stato l'ultimo della Coa, hanno vissuto molto meno di me. E sì che si diceva che l'alimentazione era più buona, i campi non erano trattati. Voglio dire, io, se guardo la mia posizione, è vero che la società ci offre tanto bene e tanto male, ma io sto ancora vivendo e sto vivendo di più di quello che hanno vissuto i miei familiari. Quindi mi permetto umilissimamente di tessere un elogio a chi vive in questa società contemporanea che mi ha permesso a 75 anni di essere ancora al mondo, nonostante quello che diciamo, che mangiamo, che beviamo, eccetera, eccetera. Io ho soltanto sviluppo positivo da dire e lo voglio dire apertis verbis, perché io delle lamentele ne ho le scatole piene. Bisogna guardare e leggere positivo quello che ci capita e non sempre criticare gli altri, perché gli altri a me, visto che ho 75 anni e sono ancora al mondo, hanno fatto solo del bene e questo lo voglio sottolineare 3 volte con tutti i tipi di pennarello, con tutti i tipi di colore, perché questa è la mia realtà. Io non mi posso lamentare, perché se fossi vissuto 10 anni prima, io sono, ripeto, sono l'ultimo nato molto tempo dopo degli altri miei fratelli, sarei già morto se vivevo prima in questo Eden meraviglioso che era il passato. Ma quale Eden meraviglioso? Oggi abbiamo la tecnologia, la scienza, la medicina, tutti ci danno una mano. Io sono per questa società, perché questa società mi permette di essere ancora al mondo. Viva la società contemporanea. Chiedo scusa Mirella, ma non ne posso più delle lamentazioni continue. Tutti che si lamentano perché la patata è troppo grossa. Non è giusto, non è giusto. Ti saluto e ringrazio e mi scuso. Grazie, però ricordiamo che i centenari che non sono venuti, sono vissuti nell'area contemporanea che abbiamo adesso, però sono vissuti a 110 anni addirittura, perciò forse mangiare anche meno faceva anche bene una volta, è più sano. Allora Iva Scremi, intanto l'onorevole voleva salutarti, ma soprattutto complimenti con questo video, il messaggio, soprattutto il messaggio e l'appello che vuoi fare. Prego Iva. Il messaggio e il video praticamente è un racconto della situazione che vive chi affronta la vita in maniera difficile e con la situazione si sente inadeguato. Chi soffre chi tenta il suicidio praticamente è una persona qualsiasi. Noi abbiamo un profilo di ragazzi che sono quasi tutti uguali, quindi sono fragili, ma al contempo sono dei ragazzi trascinatori, sono molto solari come era Simo. Quel messaggio che vogliamo dare col video è che all'interno di queste persone all'improvviso un interruttore si spegne e là abbiamo il gesto estremo. Nel messaggio è la presentazione dell'associazione. Noi abbiamo interpretato il gesto di Simone come un gesto che dasse a noi famiglia, amici e coloro che hanno costituito l'associazione la seconda opportunità, nel senso che questa era la seconda opportunità per quanto riguardava Simone, ma è quello per il quale noi stiamo lavorando. Abbiamo capito e abbiamo cercato soprattutto di capire che se riusciamo ad arrivare un passo prima che arrivi questo forte dolore mentale che poi porta le persone al tragico evento, forse riusciamo a salvarne uno. Nella nostra esperienza, pur breve, perché noi alla fine neanche 3 anni che abbiamo creato l'associazione, abbiamo visto transitare delle persone, queste persone in qualche maniera si sono aperte, di queste persone, come avevo detto prima, circa 30 ragazzi, siamo riusciti a fargli cambiare il percorso e a raccontare una storia diversa da quella di Simo e quello era il nostro obiettivo. Come famiglia abbiamo cercato di portare dentro l'associazione quello che purtroppo l'istituzione, ma non per colpa, ma per proprio una questione numerica, non erano state in grado di darci, quindi la velocità nell'intervento e soprattutto cercare di accompagnare, ascoltare ed essere presenti costantemente sulle persone che hanno bisogno. Per dire, faccio un esempio banale, il centro di salute mentale oggi
ha un numero talmente basso di psichiatri e di psicologi che fa fatica a far fronte all'esigenza. Noi purtroppo siamo una goccia nell'oceano e abbiamo circa 16 psicoterapeuti che si sono messi a nostra disposizione e che ci aiutano. Questo percorso poi ci ha portato anche a capire che c'era un altro aspetto importante, che era quello di sopravvissuti. Fino a 10 anni fa i sopravvissuti si pensava fossero una decina, oggi sono più di un centinaio. I sopravvissuti sono tutti coloro che vivono da vicino l'evento, quindi gli amici, i parenti, e il cerchio più vicino è quello al più alto tasso suicidario. E quindi anche questa cosa, quest'anno abbiamo deciso di intraprendere un percorso dove andremo a dare assistenza alle famiglie, saremo in primo piano io e mia moglie, e poi porteremo la nostra esperienza e cercheremo di aiutarli in qualche maniera ad anticipare forse quei segnali che, per quanto poco, in qualche maniera le persone che soffrono di stati depressivi ci trasmettono. Grazie Iva, sei stato molto chiaro, ti ringrazio anche di questa esposizione. Capite perché Mirella è molto sensibile a questa associazione, perché veramente sta cercando di dare delle risposte al territorio. Io so che c'è Maurizio Diari in linea, ma devi aspettare Maurizio, perché il senatore l'onorevole deve andare via. Io devo dare questo servizio per far capire che è una persona impegnata soprattutto in certe esigenze che ha il territorio. Andiamo a vedere il servizio con l'onorevole Vallardi. Il Veneto non deve temere le trivelle in Adriatico, perché se ci sono pericoli ambientali o di subsidenza i pozzi non saranno aperti o in alcuni casi riaperti. Una posizione del governo confermata oggi a Conegliano dal ministro dell'Ambiente e della Sicurezza Energetica Gilberto Pichetto Fratin, a partire dalle autorizzazioni. L'autorizzazione in questo momento non c'è nulla di particolare, nulla da dire, la valutazione da fare è quella là dove ambientalmente ci sono tutte le garanzie, si può stare oltre il numero di 9 o sotto il numero di 12, a seconda come lo voglio mettere. Però il Polesine ha paura di scendere ulteriormente, sono 7 metri sotto il livello del mare. Certamente devono esserci tutte le garanzie e non deve esserci una condizione di subsidenza. Ministro presente all'evento del riuso organizzato a Savno, l'azienda pubblico-privata della Marca che gestisce i rifiuti della Sinistra Piave e che sta investendo sul fotovoltaico e sulle comunità energetiche. E qui ci sono tutte le comunità energetiche che noi abbiamo pensato a livello progettuale. In brevissimo tempo ci sarà il decreto con le istruzioni, con le modalità. È una sfida culturale quella delle comunità energetiche, è quello di essere contemporaneamente produttori e consumatori. Quindi confidiamo molto, investiamo anche molto, perché vorrei dire sulle comunità energetiche noi investiamo 5 miliardi e 700 milioni. Energia che comunque non potrà sostituire, secondo il ministro, il nucleare. Il futuro però non può che essere un nucleare sicuro, io dico quello piccolo, e naturalmente però tutto questo va verificato prima. Allora, onorevole, come ci saluta? Abbiamo visto questo video importante, ecco, bisogna avere sensibilità anche al territorio, prego. E cosa vuole dire Iva Scremin, prego? Beh, Iva Scremin, innanzitutto complimenti, no? Perché sta facendo un lavoro, secondo me, indispensabile, perché mi ha colpito molto, no? Se ne salviamo solo uno, aveva senso quello che si sta facendo. O da solo, come sta facendo, o in squadra, sarebbe meglio in squadra, però va benissimo anche da solo, l'importante è fare qualcosa. Esatto. Perché capisco anche in un momento particolare, dopo il lockdown, ci sono situazioni di disagio e di fragilità, a mio modesto parere si sono anche amplificate. Sul discorso delle trivelle del Polesine, io sono stato anche con la Commissione Agricoltura lì, io credo che... Abbiamo visto il ministro Fratin, Pichetto Fratin. Quel territorio ha già dato, no? Credo che in Italia ci siano altri modi per fare energia, era un vecchio modo superato che abbiamo pagato tantissimo perché quei territori sono calati in certi punti anche di 7 metri, è impressionante vedere i tetti delle case ma proprio... Che escono dall'acqua del mare per qualche centimetro. Esatto. Quel territorio ha già dato, non possiamo continuare a trivellare. È possibile, è giusto farlo, però non in altre parti. Poi ricordiamoci che siamo in linea d'aria a 40 km da Venezia e sappiamo già i problemi che ha Venezia. Cioè, quindi se scende un altro po', i soldi che recuperiamo togliendo un po' di metano dal sottosuolo probabilmente li perdiamo da altre parti. Quindi do completamente ragione al ministro Fratin,
non credo ci siano le condizioni per continuare a trivellare in quei territori. Allora, vuole ascoltare l'ultima telefonata di Maurizio D'Arre o vuole salutarci? Io vi saluto, senatore? ritorno volentieri, saluto anche Dario, ma purtroppo ho un altro appuntamento. Buona giornata e buona fortuna a tutti. Grazie, noi dobbiamo ringraziare anche veramente l'onorevole, perché se è arrivato tutto quel ben di Dio di pellet al Banco Solidale l'anno scorso è merito suo, perché capite la sensibilità alla quale io tengo tantissimo per i fragili, qualcuno l'ha capita ed è stato uno dei pochi, come vi dico, che nelle dita della mano non 5 ma 4. Grazie onorevole, buona giornata. Grazie Maurizio, vai. Ciao Mirella. Ciao. E buongiorno ai tuoi ospiti. Il senatore se ne sta andando. Non Spero ti preoccupare, tu fallo che poi lui arriva la telefonata perché la rivede, vai. Ok, perfetto. Allora, io Mirella qua devo parlare di un disguido che mi è successo proprio ieri, un disguido sanitario. Allora, io purtroppo Mirella, tu sai benissimo che mi sono state rilasciate dal 2022 dal comune dove ero prima, la carta d'identità e la tessera sanitaria con lo stesso indirizzo. Ora, ieri sono andato perché purtroppo mi è successo che mi sono recato dall'ambulatorio della mia dottoressa di base, purtroppo non ce l'ho più. È successo che mi è stato riferito che io non ho più un medico di base. Allora io dico e mi domando, ma possibile che nel 2024 dobbiamo ancora trovare tutti questi disguidi? Cioè io non riesco a capire, se non mi avvisava la signora, quella della segreteria, che ha fatto una ricerca, io mi trovo che se mi dovesse succedere qualcosa, facciamo gli scongiuri, ok, io non ho neanche più il medico di base. Ecco, adesso Mirella, quello che voglio dire è che intanto provvisoriamente c'ho ancora la residenza e il domicilio, provvisoriamente quello di prima, finché non avverrà quello nuovo, insomma, ecco, io ho questo, però togliere il medico di base senza neanche essere stato avvisato oppure avere un avviso, cioè questa è veramente una roba allucinante. Ecco, e se qualcuno mi vuol dare una risposta, vi ringrazio tutti. Ciao Mirella, buona giornata. Rispondere di sicuro, perché meriti una risposta, Maurizio, non è tollerabile quello che dici, hai fatto bene a chiamare e a dire quello che è successo, poi ti farò rispondere da qualcuno di sicuro, anche magari lunedì o martedì vedremo di trovare qualcuno che ti darà una risposta. Tu chiama se riesci a prendere la linea naturalmente, ma comunque il tuo caso cercherò di capirlo, ma è un caso che si può risolvere, però giustamente dici non posso saperlo, dovevo saperlo prima, ma se ti ricordi addirittura gli operai venivano licenziati con SMS sul cellulare e nessuno sapeva niente, se uno non guarda l'SMS non sa neanche che è stato licenziato. Siamo arrivati a livelli disumani incredibili. Allora Iva Scremì, come ci saluti? Allora intanto ti ringrazio di avermi invitato. Vi saluto invitandovi che chi vuol venire il 18 di febbraio a Santa Caterina, in occasione del memoriale di Simone, verranno presentati tutti i progetti che faremo nel 2024 e sarà un motivo di ritrovarci tutti insieme come degli amici. Grazie anche a Iva Scremì, il filo di Simo, grazie veramente, pubblicità. Presento altri due graditi ospiti. Abbiamo collegato da Rovigo Moreno Gasparini, presidente Ente Parco Delta del Po Veneto, e abbiamo collegata da Vicenza anche Chiara Luisetto, consigliere Regione Veneto del Partito Democratico. Guardo perché mi sto guardando proprio il nome Maurizio D'Arre e parto subito con Chiara Luisetto, che ringrazio di essere qui, visto che è anche consigliere Regione Veneto. Abbiamo appena ricevuto, non so se l'ha sentita Luisetto, la telefonata di Maurizio D'Arre, che ha perso il medico di famiglia, il medico di base, e nessuno l'aveva avvisato. Per caso è venuto a saperlo e questo dice è intollerabile. Se per caso non riesco a scoprirlo, non tramite la mia persona ma un'altra persona, io sarei senza medico. Ma è possibile sentire una cosa del genere? Perché era veramente indignato. Prego Luisetto.
Guardi, intanto grazie Mirella dell'invito e buongiorno a tutte e a tutti. Purtroppo quello che è successo a Maurizio è successo a molte altre persone che si sono trovate dalla sera alla mattina o con pochissimi giorni di preavviso a non avere più la figura del medico di famiglia, del medico di medicina generale. Questa cosa, faccio degli esempi, è successa addirittura in un comune vicentino a Lonigo, quando, non essendoci più ricambio dopo il pensionamento di uno dei medici di medicina e dopo il pensionamento di alcuni di loro, i cittadini sono stati invitati a rivolgersi per un certo periodo addirittura alla guardia medica. Quindi non avevano proprio più neanche un riferimento, perché i medici dei comuni vicini erano già strapieni di pazienti. Questa situazione, che è una situazione purtroppo gravissima, che si sta moltiplicando nei territori, perché noi sappiamo che nell'arco dei prossimi 5-10 anni andranno in pensione moltissimi dei medici di base che oggi hanno tra i 50 e i 60 anni, è una situazione che impoverisce la sanità territoriale di prossimità e che stiamo denunciando da un po' di tempo. E c'è una responsabilità precisa che è bene dirsi, perché quando fino al 2018 era lo Stato che pagava le borse di formazione per far studiare i futuri medici di medicina generale, pagava i costi organizzativi, la Regione doveva chiedere delle borse di formazione per avere più medici. Le dico solo che mentre Emilia-Romagna e Piemonte, che hanno 500.000 di abitanti meno di noi, hanno chiesto più borse di formazione perché sapevano che avevano una classe medica anziana che stava andando insomma verso un'età più avanzata, noi ne abbiamo chieste 200 in meno. È un tema di programmazione. Se so che nell'arco di tot anni mi vanno in pensione un certo numero di medici, devo provvedere, prima cosa. Seconda cosa, se so che questi medici che vanno in pensione lo faranno nell'arco di un tempo preciso, devo avvertire gli assistiti, perché è un disagio fortissimo per una persona, penso a persone di una certa età che magari si trovano a non sapere neanche a chi rivolgersi per risolvere il problema e per avere un'alternativa. Per cui c'è un tema di solitudine nella fragilità che bisogna assolutamente affrontare, ed è qualcosa che non è più rimandabile, perché quello che è successo a Maurizio sta succedendo a moltissime persone in giro per il Veneto e non è assolutamente accettabile. Però Luisetto, è vero quello che dice, e la ringrazio anche per la schiettezza con la quale partecipa sempre a questa trasmissione, però quello che veramente mi fa male è che stanno colpendo le fasce deboli e questo è intollerabile. Poi sentire parlare di pista da bob, 2 milioni al golf di Asiago, di sentire parlare di infrastrutture, di sentire di una sanità che va benissimo. Io ho avuto degli ospiti ieri, anche delle eccellenze del territorio, di medici, chirurghi, abbiamo visto la mandibola 3D, parliamo di intelligenza artificiale, però io non dico che non c'è la struttura, è che manca il personale. Allora chi se ne frega del letto d'oro, come dico sempre, se dopo non ho un bravo medico, un bravo infermiere che mi cura? Chi se ne frega della grande operazione se poi muoio a casa perché non riesco ad avere l'assistenza che dovrei? Ma queste cose la politica le sente o non le ascolta? Perché veramente sentiamo tante parole, tante belle cose, però non ci si agisce. Prima ha telefonato la signora che non riesce a fare la cataratta a 85 anni, ecco, ha detto cosa devo aspettare, a chi mi devo rivolgere. Cioè sono continue telefonate di gente disperata che non ha punti di riferimento. Allora io mi domando, ma allora a sto punto cosa serve l'opposizione se non riesce a battere forti i pugni? Perché allora a sto punto diventano dittature. Per quello io sono contro il terzo mandato a livello veramente nazionale e regionale, perché bisogna anche cambiare aria. Io non dico che non sia stato fatto bene, però abbiamo bisogno di aria fresca, perché se questi sono i risultati, che uno non sa neanche che perde il dottore, il medico di famiglia perché nessuno si preoccupa, o la signora non riesce a comprarsi il materasso per il figlio che è a casa, che vegeta, perché non glielo passano perché costa troppo, capisce che non ci siamo proprio. Luisetto, prego. Allora, io sono entrata in consiglio regionale 6 mesi fa e in questi 6 mesi
la maggior parte degli incontri sui territori, degli atti, quindi delle interrogazioni, delle mozioni, degli interventi che ho fatto anche sulla stampa e in televisione, l'ho dedicata al tema del sociosanitario, perché come diceva Mirella, c'è sì il tema sanitario, ma accanto c'è anche tutto il tema sociale, dove dagli anziani che non hanno più le forze di pagarsi le rette in casa di riposo, neanche magari con lo stipendio di un figlio perché sono così alte che non ce la fanno, alla salute mentale, alla disabilità, sono tutti settori nei quali sempre meno la politica sta agendo in maniera incisiva. E non lo dico perché è tutto sbagliato, perché ci sono delle eccellenze nelle persone che lavorano e che resistono anche in mezzo a tante difficoltà, con turni massacranti negli ospedali, in situazioni magari economiche che sarebbero molto migliori nel privato, ma che decidono di scegliere di stare nel pubblico per dare risposte a tutti. Ci sono situazioni che non possiamo più passare sotto silenzio. Io sto cercando di dirlo in tutti i modi, ma non perché, ribadisco, la sinistra debba sempre dire che va tutto male, ma perché è anche mio dovere, io credo, se vedo dei disservizi e dei problemi nel territorio, stare accanto a chi non ha voce e provare a dargliela. Quello che succede, che diceva prima, no? Grandi strumentazioni, la Tesla 7, macchinari fantascientifici di cui ci vantiamo, molto bene, ma il problema vero è, al netto dell'intervento salvavita, poi tutto quello che c'è intorno a livello territoriale, di prossimità, di risposta quotidiana alla fragilità. Questo, chi è che risponde a tutto questo? In particolar modo dove ci sono quelli che purtroppo spesso vengono definiti gli ultimi. Chi ha una disabilità psichiatrica in particolar modo si trova in una situazione difficilissima e guardi che da prima a dopo il Covid, che è stato uno spartiacque, in particolar modo tra i minori, in quell'età di transizione tra i 14 e i 20 anni, noi abbiamo avuto un raddoppiare nelle ULSS del Veneto dell'insorgenza di disagio mentale, ma da disturbi come l'ansia, la depressione, a cose molto più gravi, e molto spesso le famiglie in questo contesto si trovano da sole. Allora, per costruire servizi, per costruire risposte, bisogna credere in un sistema sanitario pubblico. Pubblico vuol dire che io abbia i soldi o no per pagarmi una visita o per avere una risposta per una catarata in tempi dignitosi. Il servizio sanitario si fa carico del mio bisogno e mi dà una risposta. Nel 2022, delle 29 milioni di ricette, quelle le impegnative che i medici di medicina generale fanno, solo 16 milioni sono state utilizzate. 13 milioni sono sparite. Vuol dire che o il cittadino ha rinunciato a curarsi oppure ha dovuto scegliere la strada del privato quando ha potuto farlo. Perché poi sappiamo, non è per demonizzare il privato che fa il suo, ma sappiamo che il privato non ha il pronto soccorso, la rianimazione, la terapia intensiva. Questi sono costi che si assume il pubblico perché il privato va dove c'è remunerazione. Allora il tema è: che tipo di salute e di benessere vogliamo dare ai nostri cittadini? Quando mi viene risposto da chi ci governa, ma prova ad andare in Calabria, io non accetto più questa risposta, perché io vivo in Veneto e pretendo che i servizi e le risposte siano adeguate per i cittadini e le cittadine di questa regione. Ad oggi, secondo me, in silenzio, perché non è stato fatto in maniera palese, in silenzio i servizi un po' alla volta sono venuti meno e chi resiste è quel personale che ci ha salvato durante il Covid, ma che non è messo nelle condizioni nel servizio pubblico di lavorare con serenità, e anche questo è altrettanto inaccettabile. Molto chiara, la ringrazio. Luisetto, avete capito com'è la situazione, non è facile per nessuno, neppure per l'opposizione, farsi ascoltare, però adesso andiamo a salutare Moreno Gasparin, Presidente Ente Parco Delta del Po Veneto. Presidente, non so se lei ha visto prima con l'onorevole Vallardi il servizio che ho mandato in onda sulle trivelle, l'ha visto? Sì, buongiorno Mirella, buongiorno, grazie. Presidente, grazie di essere qui. Cosa ne pensa? Bene, ho visto qualcosa prima quando mi sono collegato con voi che aspettavo di rientrare in linea. Ti ringrazio ancora perché è un'opportunità, i servizi che fai sono Gasparini, Moreno Gasparini. Gasparini, sì. Prego.
Sì, ho visto e con un po' di consolazione, nel senso che questo tema qua poi con te l'abbiamo più volte sottolineato e affrontato, e si spera che rispetto all'anno scorso sia il ministro Pichetto Frattin che anche i collaboratori tecnici che lui ha intorno capiscano qual è la fragilità del delta del Po. L'ha detto bene anche Vallardi prima, il senatore, cioè il Polesine ha già dato in passato, ha già dato su tutti i fronti, perché comunque abbiamo un rigassificatore davanti al nostro mare. Quindi sotto il punto di vista di copartecipazione all'aiuto della cosiddetta autonomia energetica, la nostra parte, il Polesine, il Delta del Po, l'ente parco Delta del Po ha già dato per quanto riguarda la partecipazione. Non possiamo più toccare questo territorio, non possiamo più metterci mano perché siamo già sotto il livello del mare di parecchi metri. Prima l'hanno detto chiaramente, le case sono sotto il livello del mare, sotto il livello dei fiumi. Quindi noi dobbiamo stare bene attenti a quello che andiamo a fare, cosa andiamo a dire, soprattutto sulle indicazioni da parte del Ministero per quello che può essere poi dopo la bandiera dell'autonomia energetica. Certo, bisogna investire sul rinnovabile, e questo non bisogna stare fermi, non bisogna perdere tempo, perché comunque gli altri stati nella comunità europea non solo stanno correndo, non stanno camminando, stanno correndo per cercare delle soluzioni alternative che sono il rinnovabile in assoluto, e va bene anche un'ipotesi secondo me, un'ipotesi anche di piccolo nucleare che possa essere super controllato e super corretto sotto i punti di vista di ambientalizzazione, ma che possa dare veramente una risposta sotto il punto di vista energetico, perché sappiamo che spostare tutto sul rinnovabile subito noi non siamo in grado di dare e creare un percorso di autosufficienza. Allora Presidente, da quanti anni, Presidente Gasparini, lei ha questo ruolo? 4 anni, Mirella. 4 allora, anni. Da quando ci siamo visti, secondo lei, Presidente, c'è stata una volontà di cambiamento, c'è stata una volontà di investimento per cercare di migliorare la situazione, o è stato tutto piatto? Prego. Guardi, volontà di investimenti su questo territorio, se posso aggiungere a quello che dicevo prima, questo territorio ha già un indirizzo, le popolazioni hanno già una consapevolezza che attraverso il riconoscimento nel MAB del parco e di tutte le attività che lavorano attorno a quello che è un turismo sostenibile, un turismo verde, un turismo che oggi più che mai viene richiesto anche dal mondo intero. Prima si parlava di Covid, il dopo Covid ha dato una consapevolezza globale diversa rispetto a quello che era in passato, quindi ambienti come il nostro sono ricercatissimi. Certo che ci sono le volontà di investire, ci sono degli investimenti in atto che sono, anche il parco è stato depositario di 25 milioni di euro per ottimizzare tutto quello che è il sistema turistico in questo delta qua. Perché? Perché, come dicevo prima, abbiamo già un indirizzo che è quello di un turismo sostenibile che è pronto per dare i buoni frutti su questo territorio. Io credo che se invece va avanti un'idea di trivellazioni, di mettere a rischio questo territorio sotto il punto di vista di vivibilità, chiunque da fuori ci pensa 2 volte a investire. Se invece noi siamo fermi su queste posizioni e salviamo il nostro territorio e cerchiamo di come posso dire, di tenerlo a bada sotto il punto di vista ambientale ma anche di sicurezza, io credo che gli investimenti potranno solo che aumentare. Allora Luisetto, io ho sentito, ma sento quasi tutte le mattine gli ospiti, anche ospiti illustri, molti disegni di legge, molti progetti, però poi non passano. Non passano, si fermano a scapito di quella realtà che dovrebbe essere supportata. E allora bisogna capire la volontà che c'è da parte del governo, anche se, devo dire, non si può dare sempre la colpa all'ultimo governo, e bene ha fatto a mio avviso anche Giorgia Meloni a dire non posso risolvere i problemi che una vita non sono stati risolti anche da quelli che hanno governato prima, anche se lei c'era anche prima, ma lei sa benissimo che un conto è far parte della squadra,
e un colpo è decidere, che sono due cose completamente diverse. Tanto è vero che tutti i leghisti che ho, nonostante fossero al governo, dicono noi non contavamo niente. Bisogna vedere se è vero, se non è vero. Lei sorride, ma a me mi viene a pianza, però la verità è questa. I progetti utili alla realtà che è il popolo italiano non vengono presi in considerazione. E sa perché, Luisetto? Perché a mio avviso il business ha superato la dignità del rispetto della persona. Se tu fai business io ti rispetto e ti aiuto, se tu non fai business e dai visibilità a me politico non vai da nessuna parte. Questa è la realtà che vivo anch'io tutti i giorni con l'associazione, con le associazioni. Ecco, possiamo fare di tutto e di più, ma se tu non fai business, cosa che noi non facciamo, non vai e non vieni supportato. Ma noi andiamo avanti, prima o poi qualcuno deciderà se fermarci ad ascoltarci o andare avanti, perché basta sedersi sulla sponda e prima o dopo qualcuno passa. Prego Luisetto. Temi importanti e soprattutto un punto di vista molto vero, molto interessante. Purtroppo lo dicevamo prima con la sanità, no? Questo fiorire lo vediamo in tutti i paesi di cliniche private, poliambulatori, servizi di ogni genere che pagando ti permettono di saltare le code e di avere risposte. Ha un tema di ovviamente economico sotto, un tema di giro d'affari, però quello che va sempre contemperato e che a mio avviso è vero che si sta perdendo è il fatto che la libera scelta è una cosa, la garanzia di un servizio per tutti è un'altra. Se io rinuncio come pubblico a portare avanti quei progetti di legge, quelle azioni, come diceva Mirella, quelle azioni che mi permettono di andare nella direzione di dare risposte a tutti, io sto rinunciando a svolgere un ruolo fondamentale. È vero che io ho fatto la sindaca, sono stata in opposizione nel mio comune prima, quindi le cose le ho viste nel microcosmo sia da un lato che dall'altro. Adesso sono in opposizione in consiglio regionale ed è vero che chi governa ha poi la palla in mano e come dire, sceglie come investire le risorse, perché è inutile che continuiamo a dirci che ci sono pochi soldi. È vero, le risorse non sono infinite e, come si dice spesso, la coperta è sempre quella. Però chi governa ha nelle sue mani la possibilità di scegliere quali sono le priorità. Se la priorità è la pista da bob, se la priorità sono momenti di visibilità, i post sul Prosecco tutti i giorni a tutte le ore, che non voglio demonizzare il Prosecco, i grandi produttori e chi sta lavorando, ma o la priorità sono i cittadini che hanno bisogno. Allora, quando noi andiamo a vedere soprattutto nei piccoli comuni, e il Veneto è fatto di tantissimi piccoli comuni, il comune non ha le risorse e le forze per dare tutte le risposte ai cittadini, ha bisogno di una regione e di uno Stato che lo sostengano, è inevitabile. Faccio un esempio che non c'entra con la sanità ma che ci dice molto. In questi giorni avrete letto e l'avete commentato, c'è stata una frana in Val Sugana, nella SS 47. Il sindaco a un certo punto ha deciso di chiudere la strada perché la situazione era critica. Tra l'altro è caduto un altro masso anche sulla ciclabile in queste ore. Allora giustamente il primo pensiero è il disagio di chi va a lavorare e degli studenti, no? Quindi tutti a dare addosso alle amministrazioni locali. Ma il tema è, e dovremmo chiedercelo come metodo, da quanto è che parliamo di problema di viabilità, di congestione, di difficoltà su quella strada lì? E quante soluzioni sono state trovate fino adesso? Nel 2021 l'assessore De Berti aveva annunciato una serie di tavoli che sarebbero partiti a inizio 2022 con tutti i soggetti come famose gambe sotto a toia per risolvere il problema di quella strada che è un'arteria fondamentale, definendolo uno dei nodi viari più critici del Veneto. Quei tavoli sono partiti a singhiozzo e poi si sono fermati e da 2 anni non c'è più niente di fatto. Ferma Luisetto, allora, perché abbiamo Vladimiro da Rovigo, se non mi cade la linea poi continuiamo. Vai Vladimiro. Sono Vladimiro, pasta zitta e Luisetto, buongiorno. Volevo fare una domanda, una battuta mia, volevo fare una domanda a Gasparini. Allora, intanto voglio dire la verità, se uno vuol sentire il silenzio assoluto, o meglio, solo il rumore della natura,
o vai in montagna, c'è delle valli perse, o vai nel delta, in qualche stradina di quei più lontane dai paesi, no? Oppure in qualche scano. Lì è il rumore degli animali e del vento. Il delta è bellissimo, è da salvare. In particolare alle spalle Gasparini ha l'immagine di quella che è veramente la capitale storica del delta, Loreo, perché Adria, ai tempi di Adria, il territorio arrivava fino a poco dopo la Romea, poi iniziava già il mare. Il delta è frutto del lavoro di Venezia, col taglio del Po, eccetera, eccetera. Quindi Loreo è la capitale vera, storica del delta. Purtroppo Loreo un po' alla volta sta languendo. La mia domanda è questa: il Polesine inizia a Melara e arriva fino a Pila. Il Polesine è tutto bello e vario. È giusto dire però che il delta in quanto tale, e quindi con tutte le attenzioni da tenere, inizia da Romea e verso il mare? Perché mi sono d'accordissimo che il delta deve essere tenuto salvo come la montagna, però per fare un esempio e chiudo e mi rilascio un po' al discorso della consigliera del PD, del PD. Mi penso che deve essere fatta la Romea commerciale, una nuova strada che va da Mestre alla Ravenna, che va ad alleggerire l'attuale Romea, che è una roba impossibile da passare. Se però uno ragiona nel territorio che è tra Adria, Loreo ed Ariano Polesine come che ragiona per il delta, è impossibile farlo. Cioè, mi chiedo, e quindi chiudo veramente, è giusto specificare che il delta e tutte le attenzioni che c'è da tenere inizia da Romea e va fino al mare, fino a Pila, Porto Levante, eccetera, eccetera. Grazie, buongiorno. Grazie Vladimiro. Allora, prima di rispondere mandiamo anche le immagini del delta del Po che le abbiamo, che ci ha importato Gasparini, che è molto importante, e rispondiamo a Vladimiro da Rovigo. Ecco qua le immagini bellissime. Prego Gasparini. Ecco, intanto ringrazio Vladimiro perché mi ha riempito il cuore dando questo lustro alla nostra area, al nostro Polesine. Vorrei dire che ha messo sul tavolo tanti argomenti. Il perimetro delta del Po oggi parte dal 97 in poi, parte dal 1997 da Papozza e non dalla Romea, che questa è già una buona cosa, ma condivido con lui, con l'entusiasmo che ha raccontato le sue impressioni, che tutto il Polesine potrebbe essere una zona ricca di natura che può attirare tanto turismo anche dall'estero. C'è da dire anche invece che mi riallaccio un po', che su tanti punti sono d'accordo con la consigliere Luisetto, però la De Berti sta andando avanti con i tavoli di concertazione fra tutti i livelli degli enti, sia per gli enti di secondo grado che con i comuni per quanto riguarda la Romea commerciale, e il sottoscritto è pienamente a favore di un rinnovo e un rafforzamento delle vie di comunicazione, perché le vie di comunicazione portano turismo, le vie di comunicazione portano un indotto economico. Non è che il delta, per esempio, in questo caso, ma tutte anche le altre aree protette del Veneto devono essere ingessate sotto il punto di vista o cristallizzate su se stesse, assolutamente no. Bisogna creare una rete importante anche di viabilità. Io dico questo perché 4 mesi fa eravamo nel 2023, la De Berti ci ha chiamato in regione per far ripartire, che era stato fermo per un attimo, per un po' di tempo, il progetto da Mestre e Ravenna che Vladimiro accennava. Adesso ci sono tavoli più concreti e veramente impiantati su cose serie per poter poi dare concretezza e gambe a questo progetto. Per quanto riguarda... No, devo fermarla Gasparini perché sennò mi cade la linea. Abbiamo Valeri da Cessalto, poi risponderemo anche a Vladimiro con Luisetto. Prego Valeri. Sì, buongiorno signora Mirella. Buongiorno. Buongiorno agli ospiti. Ecco, signora Mirella, approfitto del consigliere regionale che ha avuto anche l'esperienza di sindaco. Parliamo sempre di sanità, però sento parlare poco di enti locali. Volevo sapere quando si farà la riforma degli enti locali.
perché guardi, Luisetto, che lei ha fatto il sindaco, anche gli enti locali non è che funzionano molto bene, dicono che sono sempre prive di risorse, ma quanti anni che parliamo di questa riforma degli enti locali e non ne parla nessuno. Noi non vogliamo buttare via i campanili, anzi i campanili devono rimanere tutto. Ma si immagini, come io quando hanno venuto fuori il PNRR, ho detto subito, ho telefonato alla Mirella, vedrà Mirella che i comuni piccoli non prenderanno niente perché non hanno le strutture, non hanno qua, non hanno là. Poi un'altra cosa, non si parla mai di manutenzioni, ma si parla sempre di progetti. Lei si fanno delle opere direttamente e poi vengono ripannonate e non si fa più. Cioè, gira tutte le strade del Veneto, specialmente le provinciali, specialmente qui nella bassa trevigiana, sono tutte sono carenti di metà segnaletica. Allora mettiamo un comune medio piccolo, oggi è venerdì, se hanno un assistente sociale magari oggi si chiude a luna e mai fino a lunedì mattina non si sa niente, se qualcuno ha bisogno, e sono certi servizi, però quando si parla sento certi politici, no, guarda, alla fine del mondo abbiamo provato di qua, abbiamo provato di là, e non funzionano, invece non è vero, dobbiamo spiegare, essere tutti convinti che la riforma degli enti locali ci vuole. Volevo il suo parere, buongiorno, grazie e buon lavoro. Grazie Valeri, grazie. Sentiamo allora la consigliere Luisetto. Prima però faccio una parentesi, consigliere. Ma quando decideremo di promuovere il territorio, ma avete visto che belli stiamo? Ma avete visto che meraviglie abbiamo a 2 passi da casa? Ma vogliamo promuovere sto territorio, Gasparini, che se non faccio vedere io qualche video che urlo, mandatemi i video. Ma avete visto cosa abbiamo? Allora prego Luisetto. Infatti l'intervento sarebbe iniziato ringraziando per le immagini che sono state mandate, perché sono veramente splendide, è una zona che conosco e davvero, come diceva Vladimiro prima, se si vuole sentire silenzio e un po' di pace per ritrovare un po' di serenità interiore, come dire, il Delta del Po è uno dei posti più meravigliosi della nostra regione. E provo a dare 2 sottolineature. Allora sì, l'assessore De Berti rispetto alla Romea, la sollecitazione che io facevo e che in realtà stanno facendo tutte le categorie economiche e le amministrazioni locali per quanto riguarda la Valsugana è che si faccia altrettanto, che si riaprano i tavoli, che si ricominci a discutere, perché non vorrei che poi sa cosa succede, che cade il masso, c'è il momento di emergenza, allora tutti che corrono, e per fortuna che stavolta non è successo niente, nessuno si è ferito, nessuno si è fatto male. Però poi il rischio che ritorni sotto silenzio, si debba aspettare ancora, a mio avviso va un po' scongiurato, e quindi è bene tenere alta l'attenzione e provare a dare risposte a questi amministratori locali, io credo. E qua mi ricollego con la telefonata di poco fa. Gli enti locali, soprattutto quelli piccoli, ha molto ragione il telespettatore, sono spesso lasciati da soli e non hanno le forze in termini di struttura, di personale, anche di accogliere grandi progetti. Quindi le soluzioni non sono moltissime. La Regione ha adottato poche settimane fa, il piano di riordino territoriale, che ha un obiettivo, quello di passare da 563 comuni a 500 attraverso percorsi di fusione. Una fusione che non può essere snaturare, diciamo, l'identità del comune a cui tutti tengono moltissimo, penso al mio, dove la ceramica rappresenta un po' la storia e che non potrebbe mai venire dimenticata, però ha l'obiettivo di provare a dire ai comuni: costruite in rete dei percorsi per mettervi assieme. È evidente che finché questo verrà lasciato alla buona volontà del sindaco di turno, si fa molta più fatica rispetto invece a quando è previsto per norma, perché allora tu sai che se sei un piccolissimo comune che non hai le forze per dare risposte e servizi efficienti, c'è una norma che ti dice lo devi fare per metterti assieme ad altri, e quindi si dà un po' di coraggio. Adesso è stata approvata ieri dal Consiglio dei Ministri il prolungamento, diciamo, del mandato. Sotto i 5.000 abitanti il sindaco non ha più limiti di mandato, sopra i 5.000 può fare, fino ai 15 può fare il terzo mandato. Penso che sia una possibilità, ma penso che ci dobbiamo più che altro chiedere perché costruire le condizioni per un'alternanza, quello che diceva Mirella prima. Non è che se io faccio il sindaco a vita
risolvo i problemi della mia comunità. C'è un tempo per tutto e l'alternanza va bene se è un'alternanza sana, ma allora io mi devo chiedere perché nei piccoli comuni non ci sono più amministratori che si candidano, spesso c'è una lista sola, non si riesce a fare le liste. Perché? Perché è un lavoro gravoso, poco retribuito e spesso che ha tante responsabilità e poche risposte. Allora una riforma degna di questo nome, che metta i sindaci in condizioni di lavorare, non tanto di restare lì a vita, ma di dare risposte al proprio territorio senza essere frustrati, perché è un lavoro, come dire, faticoso anche questo, non poter dare risposte a tutti coloro a cui vorresti rispondere, credo sia importante e fondamentale. Certo che noi li recupereremo con questa lontananza che ha dato il popolo italiano quando va a votare, perché fanno dei numeri veramente che sono incredibili, perciò sta alla politica proprio intrigarli di più, perché fino adesso non siamo intrigati di sicuro. È anche una questione. No, devo chiudere, Luisetto, devo dare la parola a Gasparini, perché voglio chiudere con altre immagini che mi ha mandato del Delta del Po. So che voleva anche intervenire, prego Gasparini, e vediamo anche le immagini, prego. Ma se posso chiudere in coda all'intervento della dottoressa Luisetto, convengo con lei, perché i comuni piccoli hanno difficoltà, ma comunque il percorso anche delle fusioni deve essere anche un percorso culturale della nostra popolazione. Io sono più per mettere in rete i servizi per la popolazione. Uno di quelli l'ha toccato benissimo la Luisetto, parlando dei medici di prima necessità, i medici di base, che purtroppo è una cosa che viviamo tutti direttamente. Tornando al Delta del Po, facendo un po' di sintesi su quello che è stato detto oggi, non dobbiamo toccare le trivellazioni, non dobbiamo far sì che le trivellazioni riprendano come gli anni 50, perché gli anni 50 e gli anni 60 quello ha fatto capire che il nostro territorio è molto fragile. Dobbiamo assolutamente, lo stiamo facendo, Mirella, e grazie ancora di questa opportunità, stiamo facendo di tutto per promuovere nella maniera sana, nella maniera giusta, tutto quello che è la filiera del primario attraverso la conoscenza della pesca, delle eccellenze della pesca, dell'agricoltura e di quello che è un turismo. Adesso state vedendo il giardino botanico di Rosolina Mare, e abbiamo eccellenze, abbiamo elementi per poter dire noi siamo pronti per accogliere non tanto una grande massa come può accogliere una grande città conosciuta in tutto il mondo, ma soprattutto allargare quello che è la stagionalità. Prima le parlavo di investimenti sulle ciclabili. Qui a Loreo, tra Loreo e Portoviro, si incrociano l'Adriatica e l'Avento. Sono percorsi ciclabili europei che dovranno e senz'altro avranno la possibilità di far portare ciclisti da tutta Europa, e noi stiamo lavorando su tutto il fronte della micro ciclabilità per portare i turisti nei centri abitati. Loreo è un'eccellenza, io ne sono innamorato perché sono anche il sindaco di Loreo, ma sono innamorato di tutto il Delta del Po. Convengo con il nostro ascoltatore di prima di Rovigo che tutto il Polesine può avere le condizioni e le possibilità per ricevere turisti. E grazie, io siamo sempre pronti a ricevere tutti i turisti possibili per poter creare un indotto sano. Basta che ci conoscono però, Gasparini, perché se riportano a Venezia e li lasciano là, capisce bene che Del Po proprio non lo vedranno mai neanche col binocolo, perché c'è un lobby anche là che li tiene fermi. Lo dico io perché è la verità. Allora Luisetto, come ci saluta? Veloce. Ci salutiamo augurandoci una politica più coerente e credibile, che sappia dare risposte, almeno, e anche un pochettino più umile, perché qua sembra che tutti abbiano la verità in tasca, ma poi le persone si trovano da sole, quindi grazie di avermi dato voce oggi. Allora sentiamo anche Gasparini come ci saluta. Promozione, abbiamo bisogno che fate promozioni, siamo qua anche noi, perché vedete veramente la realtà, perché se io non faccio vedere, Gasparini, prego. Persona, lei mi aveva invitato tempo fa, ai suoi colleghi in questo periodo qua avevo detto che facevo a distanza, ma verrò allora a trovarla e faremo in modo che anche sui suoi canali, sui suoi argomenti ci saremo con il Delta del Po, con la promozione non solo quella del mare ma anche quella della ciclabilità attraverso quello che è cultura, archeologia e enogastronomia, perché non dimentichiamoci, qui ci sono le ostriche rosa, non solo, perché abbiamo una DOP che è
la cozza di Scardovari. Vediamo se abbiamo le immagini, se facciamo o no, non ce la facciamo, niente, però ci rivedremo. Prego Gasparini. Io quello che dovevo dire ho detto e la ringrazio ancora. Invito i turisti, la stagione sta arrivando, è alle porte ormai la primavera, che è già una buona stagione per venirci a visitare. Siamo pronti per ricevere turisti in bicicletta, in auto, quello che il turista decide. Stiamo lavorando anche sempre con l'assessorato alle infrastrutture con Adelberti per creare il punto bici. Grazie Gasparini, devo chiudere assolutamente. Grazie a Moreno Gasparini, presidente Ente Parco Delta del Po Veneto. Grazie a Chiara Luisetto, consigliere Regione Veneto, Partito Democratico. Grazie a voi tantissimi anche questa mattina. Grazie, la posta di Mirella. This is our adult beginner, high beginner free skate event. Joining us from the Kent Valley Figure Skating Club, here is Abigail Reed. Just get lonelier the longer you're in love than if you were alone. Memories turn into daydreams, become a taboo. Baby, rebuild this house on memories. Take my picture now, shake it till you see it. And when your fantasies become your legacy, promise me a place in your house of memories. I think of you from time to time, more than I thought I would. You were just too kind, and I was too young to know. That's all that really matters. I was a fool. Baby, rebuild this house on memories. Take my picture now, shake it till you see it. And when your fantasies become your legacy, promise me a place in your house of memories. Promise me a place.